Ciao a tutti, bentornati su Spazio Indaco, bentornati e benvenuti all'oroscopo in chiave evolutiva della settimana dal 2 al 9 gennaio 2023. Questa è la prima settimana nella quale siamo completamente immersi nell'anno nuovo. Abbiamo due fenomeni astrologici diciamo importanti, uno più nell'immediato, un altro si sentirà più in là, ma prima di vedere diciamo l'introduzione, la fase anche la situazione geopolitica, volevo ringraziare tutte le persone che seguono il canale, tutti quelli che stanno scaricando l'ebook, tutti quelli che si stanno abbonando. Prossimamente per voi ci sarà un altro video dedicato nel quale risponderò alle vostre domande. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale, attivate la campanella, aiutate Spazio Indaco a crescere, così io potrò dedicarmi sempre di più a voi e anche a rispondere, a seguire, no, le vostre domande e a dedicarmi di più proprio all'astrologia evolutiva in generale, quindi a seguire di più i miei canali social. E quindi adesso vediamo che cosa porta questa settimana, perché abbiamo il 2, la Venere, che esce dal segno del Capricorno ed entra nel segno dell'Acquario. Nell'immediato non è ovviamente porta leggerezza, positività, amore, affetto ai segni d'aria e a tutte le persone che hanno valori o comunque i segni di Ariete, nei segni di fuoco, soprattutto Ariete e Sagittario. Il Leone deve fare i conti un po' con quelle cose che gli sfuggono dal controllo. Questo rappresenta la Venere in Acquario, ma ragazzi, molti mi scrivono, si preoccupano della Venere, ma la Venere è un pianeta veloce, piccolo, innanzitutto il pianeta della piccola fortuna, quindi non arreca danni e soprattutto, a meno che non faccia dei transiti eccezionalmente lunghi, voluti dall'universo per determinare dei cambiamenti particolari, la Venere è un pianeta talmente veloce, circa 3 settimane in un segno, per cui porta una ventata di positività, bellezza, o quando è avversa può portare insomma il taglio dei capelli sbagliato, insomma, però se non c'è un cielo, se non c'è la tempesta perfetta, la Venere davvero non potrà fare niente, quindi state tranquilli, perché qualcuno mi ha già scritto: sono Scorpione, sono Leone, sono Toro, la Venere sarà quadrata, non può farvi nulla, veramente tanto. Quello che invece è il secondo evento più determinante è esattamente la luna del 6 gennaio nel segno del Cancro. Questa è una luna potentissima, credo la più potente del 2023, o comunque insomma avrà pochi antagonisti, innanzitutto perché l'astro il luminare diurno si fa pieno nel suo segno zodiacale, nel Cancro, quindi è un plenilunio che si esprime in tutto il suo potere, proprio in termini di famiglia, patria, confini proprio, no? Anche a livello geopolitico dei paesi, proprio tutte le simbologie, il patriottismo, ragazzi, anche le competizioni fra popoli, queste sono date, no? Dai pianeti legati al segno del Cancro. E allora, innanzitutto, questa luna si fa opposta ai vari pianeti, a questo stellium di pianeti in Capricorno che c'è, quindi potrebbe portare, come dire, delle separazioni che in un clima geopolitico già delicato, insomma, potrebbero innescare là. Però in realtà, siccome ci sono vari punti di Talete come Urano, come Nettuno, c'è anche il buon auspicio che invece proprio i popoli, che ci sia un popolo che con una presa di coscienza e di buon senso tenda la mano ad un altro, quindi è come se fossimo ad un bivio. A livello personale e a livello politico, geopolitico, mondiale, collettivo, si apre un portale, si apre un corridoio energetico molto potente che inizia il 6 gennaio e finisce il 5 febbraio, quindi da luna piena in Cancro a luna piena del 5 febbraio in Leone.
e quindi diciamo che la luna piena in Leone sarà opposta a Saturno, diciamo che ci sono, insomma, in questo cono, no? In questo corridoio energetico dal 6 gennaio al 5 febbraio, molto potrebbe accadere nelle nostre vite, ma credo che proprio a livello politico e a livello mondiale che potrebbero esserci dei cambiamenti, proprio delle modifiche degli assetti veramente a 360 gradi. La luna piena si farà anche opposta a Mercurio retrogrado. È dissonante a Giove in Ariete, è un momento assolutamente di nuovi inizi, assetti geopolitici, rapporti fra i paesi, alleanze si alterano, cambiano. Speriamo che Giove in Ariete non faccia venire fuori, come dire, la passione bellicosa di Marte, ma che dia invece, visto che comunque sono pianeti che formano buoni aspetti, quindi dovrebbero predisporre all'armonia, quindi a degli avvenimenti che portano armonia. Speriamo che questo Giove in Ariete porti a galla nuovi inizi, cioè l'ufficializzazione di nuovi inizi, nuovi accordi, nuovi confini, no? Nuove situazioni che non determini uno stato di tensione, però insomma sicuramente saremo con gli occhi puntati sugli organi politici del mondo, ci possono essere delle personalità, delle autorità che balzano alla ribalta, altre che magari, visto che la luna piena coinvolge anche Plutone, magari cedono il posto a qualcun altro, no? Scompaiono, quindi vanno nell'oblio. Insomma, è un momento di grandi cambiamenti. I cambiamenti che si inaugurano con questa luna piena in Cancro di questa settimana nelle nostre vite, fondamentalmente, proprio a livello energetico, rappresentano, io ho la visione, cerco di rendervela nella maniera più chiara possibile, è come se lanciassero in aria qualcosa, un'energia, un'iniziativa che poi verrà agganciata, ragazzi, da Saturno in Pesci il 7 marzo, quindi è come se fosse un vento che lavora, un'energia che lavora nelle nostre vite, e il 7 marzo, quando Saturno, signore del tempo e del karma, entrerà nel segno dei Pesci, aggancerà queste novità che si sono innescate, queste nuove consapevolezze, questi nuovi sentimenti, queste iniziative, queste situazioni, e le porterà nel futuro. Ovviamente non tutte. Ovviamente va nel futuro soltanto quello che è selezionato, no? Quello che è forte, quello che resiste, quello che ha un senso, quello che ha un valore. La scrematura sarà pressoché immediata, perché la luna piena in Cancro si oppone a Mercurio retrogrado, a Plutone, figuratevi voi. Quando concluderà il suo tragitto il 5 febbraio, Mercurio in Capricorno, che avrà selezionato e osteggiato tutto quello che la Luna in Cancro avrà fornito a noi in eccesso, quindi con la Luna piena in Leone, tra l'altro trigona a Giove, quello che rimane nel passato, quello che insomma poteva essere ma non era, sarà già abbastanza chiaro e visibile nelle nostre vite, quindi quello che ci resta, quello nel quale abbiamo creduto veramente, quello che abbiamo alimentato col cuore veramente, quello che risuona nel nostro cuore veramente, avrà un proseguo che durerà molto probabilmente un bel po'. Quindi è un esordio del 2023 abbastanza, no? Intenso, positivo e anche esuberante, no? Pieno di energia. Quindi poi questa luna fa sì l'opposizione con Plutone, ma ci sono vari punti di Talete, tra cui Urano in Toro, che tra l'altro tornerà anche diretto presto, quindi tutto si scioglierà e inizierà a ripercorrere, no? A riprocedere con una andatura armoniosa. E poi c'è Nettuno in Pesci, quindi il cielo conserva una grande armonia e un grande potenziale che sta a noi uomini cogliere e trasformare in realtà.
Quindi andiamo a vedere che cosa ci porta di buono questa settimana astrologica, ma dopo la sigla. Cari amici del team Ariete e cari amici del team ascendente Ariete, questa settimana con la luna piena nel segno del Cancro si apre un corridoio energetico che vi porterà nel giro di un mese a delle grandi, ragazzi, novità per quanto riguarda la famiglia, gli immobili, il domicilio, famiglia, familiari, luogo d'origine, quindi la patria, se magari, come dico sempre, siete lontani, se vi siete trasferiti, se volete tornare, se siete in un altro paese, insomma, no? Possono esserci delle novità, ma trasferimenti vostri, proprio di cambio di domicilio, acquisto casa, ovviamente sono delle prospettive che vi toglieranno molta energia, vi attireranno, no? Prenderanno il grosso delle vostre energie, ma prevedono un buon miglioramento proprio della vostra dimora o degli assetti, come si dice, degli assetti familiari, perché può succedere di tutto, nel senso che si può sposare anche un figlio, potete acquistare casa, potete ritornare a casa, potete venderla, scrivetemelo voi nei commenti quali sono le novità che sperate che accadano, ma questa luna piena in Cancro, proprio legata alla dimora, al domicilio, al nutrimento, a tutto quello che volete, innesca questo corridoio energetico che poi si tradurrà probabilmente nelle giornate della luna piena successiva, quindi in febbraio. La luna piena in Leone, vostra grande amica e trigono, quindi molto fortunata, e trigono a Giove, insomma, porterà a velocizzare questa pratica. Io vi ricordo l'unica cosa, insomma, a cui essere accorti in questa settimana, che è il fatto che la luna piena sarà opposta a Mercurio retrogrado, quindi nonostante con la luna piena poi una luna piena in Cancro, quindi emotivamente molto generosa, no? Molto emotiva, cioè le maree veramente saliranno sia nei mari che dentro di noi, no? Proprio l'emotività, l'acqua di cui siamo composti salirà abbastanza, tanto da farci sentire l'impeto di prendere, no? di fare cose, di prendere iniziative. Ecco, il consiglio delle stelle è sì di assecondare quest'ondata emotiva che vi arriva di benessere, di esigenza di cambiamento, di completare una cosa, di ritornare in un luogo, tutto quello che volete, però gestitela con saggezza e cercate di non prendere decisioni affrettate mantenendovi così nell'osservazione, nulla vi vieta di vedere case, di sentire cose, di informarvi, quella è la fase dell'elaborazione che è sacrosanta con Mercurio retrogrado, ma se potete non mettete firme, quindi non vi impegnate, non date caparre, così impulsivamente prima del 18 gennaio. Se potete, se non potete, ragazzi, sia fatta la volontà di Dio, vuol dire che così doveva andare, tanto più che questo non è un Mercurio come quello di settembre-ottobre ultimi scorsi, opposto a Giove, che non se ne poteva veramente più. Anche un monaco tibetano zen o una carmelitana scalza avrebbero buttato due urla e insomma, tra segni di fuoco, no? Anche tra ascendenti di fuoco sicuramente ci siamo capiti. Adesso questo Plutone, questo Mercurio è retrogrado ed è congiunto a Plutone, quindi che cosa fa? Cercherò di farci un video dedicato, ma riporta nello specifico nelle nostre vite quelle dinamiche non sempre correttissime che magari si sono già succedute nella nostra vita, che magari un po' abbiamo aggiustato, che forse non abbiamo aggiustato del tutto, quindi andare a firmare con magari un Mercurio retrogrado congiunto a Plutone, non in tutti i casi, ma potrebbe portare quella norma, la svista, l'inadempienza, quella cosa non corretta fatta, magari in quella casa manca una carta, un'approvazione, un'autorizzazione,
Queste sono le, no? Quindi impulsiva, magari quella casa c'è il tetto che non funziona, ne ho sentite di ogni in questi anni. Quindi prendetevi il beneficio di guardarvi intorno con calma e di accertarvi, anche perché siamo nel mese del Capricorno, oltre che Mercurio retrogrado in Capricorno, quindi un mese dedicato alla terra, alla concretezza, alle certezze e soprattutto alla selezione. Quindi non tutto l'oro, non tutto quello che luccica è oro, ok? Quindi la selezione significa che dobbiamo essere pignoli, anche rompiscatole, anche molto selettivi e scremare tantissimo. Se farete così, se rispetterete un po' i giochi energetici dell'universo, voi vedrete che già con la luna nuova, ve lo spoilero, del 21 gennaio, ci saranno delle interessantissime, positivissime, meravigliose situazioni che, insomma, alla spicciolata ciascuno di voi che già avete Giove, il pianeta della grande fortuna, potrà accogliere nella propria vita, ok? Un'altra cosa che volevo dirvi, perché ho letto nei commenti che Giove ha portato rogne, allora, l'energia di Giove è indiscussa. Cioè non è possibile che un astrologo, non perché io non possa sbagliare, ovvio che sbaglio, sono un essere umano, ma Giove in Ariete è un pianeta espansore che va nel regno di Marte e quindi porta una determinata energia, ma la dobbiamo disciplinare, perché è come se ci danno una Ferrari, un camion a rimorchio e noi, non avendo magari mai fatto un corso di crescita, non essendoci mai preoccupati di gestire le nostre reazioni, le nostre intemperanze, quando ci arriva tutto quel fuoco, tutta quella potenza, potremmo, anche a seconda di quanto siamo stanchi, di quanto siamo insoddisfatti, no? Dipende anche da come ci trova un transito, potremmo essere irascibili, impulsivi, ingestibili, e quindi si sa che poi quando una persona passa un periodo di rabbia, questo è, no, le basi dell'essere umano, quando si è arrabbiati solitamente non si fanno per esempio delle scelte sagge, perché la rabbia è una frequenza. Quindi se Giove in Ariete, che è marziano, ci fa sentire arrabbiati, non è che la rabbia ce l'ha portata lui, ce l'ha fatta vedere, ce l'avevamo sepolta. Avevamo messo su degli strati di razionalità, di distacco, ma stava nel nostro campo emotivo. Siccome Giove è potente, si è riconnesso ed è di fuoco, quindi è strettamente collegato a quella rabbia, ed è un espansore, l'ha fatta venire fuori. Quando ce l'abbiamo, non ce l'ha portata a Giove, la dobbiamo disciplinare. Ora, ragazzi, dipende dal grado di rabbia. Io non sono un medico, posso dare i consigli tecnici, delle tecniche yoga o di crescita personale finché una persona le riesce a gestire. Quando la rabbia ci travolge, quando l'ira, il nervosismo non sono più gestibili per quelle che sono le nostre risorse in quel momento, ci vuole la medicina e non vi fate nessun problema a rivolgervi a dei medici, perché i professionisti ci stanno apposta, ok? E dove c'è la soluzione ad un problema sarebbe sciocco non ricorrervi, ma solitamente per chi ha una centratura, per chi ha fatto dei corsi di crescita personale e sa come funziona, la rabbia non andrebbe non mi viene il termine, scusatemi, non dovrebbe essere alimentata, ok? La consapevolezza di averla dentro di noi, di averla presente nelle nostre memorie emotive, nel nostro campo, dovrebbe farci, con le tecniche di respirazione profonda, farcela guardare e beneditela, nel senso che voi sapete che c'è, le mandate amore perché le mandate compassione, perché è un'antica memoria di un momento di sofferenza che non è stato trasformato, era un'esperienza che non è stata trasformata in consapevolezza. Nell'accettazione e nel mandargli amore e benedizioni, veramente, questa, più volte, ogni volta che torna, voi vedrete che sarà sempre ad intensità minore. Perché? Perché la state elaborando. Non cadete nel tranello, come mi disse una signora, tra l'altro molto acclamata, che se a lei andava a benedire una cosa, un suo problema personale, quello si moltiplicava. E no, ragazzi, non è così.
Nella benedizione c'è l'accettazione e il mandare amore ad una frequenza bassa, ad un'esperienza bassa, che così si guarisce. È come è una guarigione. Le guarigioni energetiche arrivano con l'amore e con l'accettazione, le guarigioni del mondo materiale arrivano con le bende, le suture, insomma, no? È tutto quello che è. Quindi, però, come quando andiamo in ospedale, abbiamo una ferita e ce la curano, se abbiamo una rabbia non è saggio fare finta che non ci sia. Quindi mandate benedizioni, mandate accettazione, è un'antica memoria. Potrebbe non essere di questa vita, per chi ci crede, potrebbe esservi stata tramandata dal karma familiare, perché tutto quello che non passiamo noi lo passiamo ai nostri discendenti, con buona pace di chi ci capita, e potrebbe venire insomma da un karma passato di vite precedenti. Quindi lavorate su questa cosa, perché non vorrei mai, e può succedere, che un transito molto potente vada a smuovere quelle emozioni terrigne che non avevamo mai elaborato e ci faccia mettere in un'aspettativa rabbiosa, che poi non fa altro che alimentare quella rabbia. Però quando si è nella frequenza della rabbia non si fanno scelte lucide, e quindi, ed è successo a tutti, anche a me, di non vedere delle cose che poi un domani comprendi, sarebbe stato meglio, insomma, no? Accogliere nella propria vita. Quindi il senso di Giove in Ariete è questo. Siccome ci sono dei transiti strepitosi, che hanno delle prospettive strepitose, ma che sollevano molte emozioni, sappiate che questa è una Ferrari che va gestita. Quindi, siccome voi siete ardimentosi, io la tiratina d'orecchie ve la faccio. Quindi un grandissimo in bocca al lupo, fatemi sapere nei commenti come va. Cari amici del team Toro, cari amici del team Ascendente Toro, benvenuti alla settimana astrologica dal 2 al 9 gennaio 2023. Si accendono le lucine al mio albero di Natale squintato, perché ci sarà una luna piena molto interessante per gli amici del Toro e anche per gli amici del team Ascendente Toro, perché il 6 gennaio c'è la luna piena in Cancro, una luna molto interessante. Innanzitutto il Cancro è un grande amico del segno del Toro, è una luna che fa arrivare buone notizie, molte buone notizie, incontri positivi, ritorni, pace, pacificazioni. Ragazzi, è molto molto carina. Ovviamente, visto che il 6 gennaio insomma c'è ancora aria di festa, non tutto potrebbe accadere in quei 2 o 3 giorni prima e dopo la luna, no? Può succedere, ma non vi cominciate a lamentare prima del tempo, non mi è successo niente, la luna ancora non si fa piena, perché la lettura tecnica di questa luna è che essa apre un corridoio energetico che innesca la buona situazione, che ovviamente ha un mese per completarsi, perché poi gli effetti di questa luna, questo corridoio energetico caratterizzato dalla luna piena in Cancro, terminano il 5 febbraio, quindi dal 6 gennaio al 5 febbraio, quando ci sarà la luna piena, l'evento di chiusura di questo corridoio, con una luna piena in Leone, tra l'altro leggermente dissonante a Saturno, ma insomma poi lo guarderemo, perché è chiaro che se arrivano le belle notizie, no? Se arrivano belle notizie, arrivano begli incontri, insomma, qualche situazione, qualche decisione, qualcosa cambierà, e quindi insomma ci dobbiamo muovere in quel senso. Quindi se studiate, se dovete chiedere la tesi ai professori, ragazzi, se dovete mandare dei curriculum, iniziate a decidere a chi mandarli. Vi ricordo che c'è Mercurio retrogrado, quindi non cadete nell'impeto di comunicare subito. Iniziate a valutare, ok? Questo è un momento, con questa luna, anche di grande scrematura, della serie: io ho un progetto, io sono uno studente e voglio fare la tesi con quel professore, se dovete fare gli esami fateli, non c'è Mercurio retrogrado che tenga per gli esami da fare, e anche per i colloqui, ragazzi, vadano come vadano,
vi avrete sperimentato che cosa significa tentare qualcosa con un Mercurio retrogrado, perché poi insomma ognuno ha il suo rapporto con la selezione e con Plutone particolare, ok? Perché questo è un Mercurio retrogrado congiunto a Plutone. Quindi chiunque di voi abbia dei progetti, e il Toro ha sempre dei progetti, sia il Toro che l'ascendente Toro sono dei ruminatori che pensano sempre ora faccio così, faccio lì, poi chiedo a quello. Il Toro non smette mai di pensare e quindi di progettare, ok? La progettualità è insita nell'elemento terra. È probabile che con questa luna piena in Cancro, opposta ai pianeti in Capricorno, si scollino, visto che c'è Mercurio retrogrado, le convinzioni, le persone, i punti di riferimento, gli obiettivi che c'erano nel passato e inizi una messa in discussione. Quindi dal 6 gennaio, che c'è la luna piena, che inizia questo effetto domino, prima di esordire e dire no, tu non sei più il mio relatore, non ti voglio più, voglio andare lì, voglio comprare la macchina, voglio andare a vivere alle Bahamas, aspettate, se è possibile, il 18 gennaio. Perché nel 18 gennaio innanzitutto ne avrete viste abbastanza, avrete avuto le informazioni sufficienti che questo Mercurio, che comunque è in trigono al vostro Sole e al vostro ascendente, quindi qualsiasi cosa dovesse venire fuori è a vostro vantaggio, ok? Il 18, ve lo spoilero perché è importante per capire il percorso nel quale siamo immersi e dove stiamo andando a parare, il 18 Mercurio tornerà diretto. E ragazzi, dopo ben 4 giorni, Urano nel segno del Toro, retrogrado da agosto 2022, tornerà diretto. Quindi capirete in quel momento che tutto il tempo in cui le cose si sono fermate, tutte quelle cose che si sono bloccate, non sembravano andare in porto niente, ogni iniziativa sembrava trovare il muro di Berlino davanti, ma come non l'avevano abbattuto nel 1989? Io ero rimasta così, qua l'hanno rifatto. Voi capirete che anche l'ultima retrogradazione di Mercurio, che serve a andare veramente a scavare, a raschiare il fondo del barile per far venire a galla tutto quello che dovete sapere affinché siate più consapevoli e capiate che forse quello che si era bloccato è stato un bene. È stato un bene e adesso quello che riparte, ragazzi, adesso la direzione gliela darete voi, probabilmente sarà una direzione riveduta e corretta dei vostri progetti, perché adesso ci andate maturati, cioè c'è stato proprio un upgrade psicologico e ovviamente in questa fase di revisione, quindi dal 6 gennaio al 18 gennaio, è probabile che qualche testa salti, nel senso che i punti di riferimento storici che magari finora vi hanno consigliato, così non è detto che facciate tabula rasa, non è forse nella vostra natura, anche se Urano un po' più imprevedibili i Toro li ha resi, un po' più no, un po' più veloci, un po' più fast, però è improbabile che alzando il vostro livello di consapevolezza, di competenza e di sapere, anche l'entourage, anche i punti di riferimento, anche chi vi consiglia, anche i professionisti vengano sostituiti, anche i colleghi, ragazzi, tutto l'entourage, no? Mercurio indica molto, Mercurio congiunto a Plutone retrogrado, è molto connesso con le persone su cui facciamo affidamento, ok? Con le persone con cui ci consigliamo o con cui ci relazioniamo. Quindi ci sarà tutta una serie di modifiche, di nuove consapevolezze che poi veramente dalla prossima settimana, io dalle prossime settimane francamente non vedo l'ora di vedere dove andranno a parare tutte queste energie e quindi vi ricordo, non vi spaventate di niente anche se parlo di cambiamento, cose, epurazione, cioè è un modo colorito di parlare perché ho dei pianeti in segno di fuoco, però ragazzi i pianeti in Capricorno sono amici del Toro, la Luna in Cancro, la Luna piena in Cancro è amica del Toro, Nettuno sarà retrogrado ma in Pesci è amico del Toro, Urano alla fine è amico del Toro perché insomma ha fatto venire fuori un sacco di cose e procediamo molto più snelli senza tutto quel carrozzone che il Toro e l'ascendente Toro avevano dietro, quindi grande momento. Se avete gli esami, fateli. Se dovete mandare curriculum, fatelo se c'è la scadenza entro il 18, altrimenti se proprio tutti gli esordi,
tutte le iniziative, il presentare un libro, se uno potesse anche presentare la tesi, anche mandarla in stampa, no? Se uno potesse posticipare al 18 gennaio sarebbe l'ideale, altrimenti ragazzi, se non si possono perdere dei treni per Saturno retrogrado, mal che vada, al treno toccherà fare qualche fermata di revisione, ma sappiate che quello che inizia adesso con questa bella luna, il segno del cancro, porterà tanta carne al fuoco. Ci sarà una scrematura entro il 5 febbraio perché Mercurio in Capricorno di tanta enfasi farà rimanere soltanto quello che vale veramente, l'eccellenza, perché i pianeti in Capricorno a quello mirano, no? A mantenere soltanto il top del top. Però quello che inizia adesso, tutte queste belle notizie, tutti questi incontri, tutti questi esordi, queste cose che accadono tra il 18 gennaio e il 5 febbraio. Ovvio che se vi arriva una notizia, no, tra il 6 gennaio e il 18 febbraio, quella iniziate ad incamerare, tipo sai che cercano lì, sai che qualcuno mi ha chiesto di te. Ovviamente quello si accoglie, non è che tutto quello che ci arriva con Mercurio retrogrado, no, è fuffa. No, si valuta, ci si informa e insomma ragazzi, quello che inizia con questa luna verrà, non tutto, il top del top verrà agganciato dal 7 marzo da Saturno in Pesci e ci porterà lontano nel futuro. Quindi un grandissimo in bocca al lupo, fatemi sapere nei commenti che cosa vi si prospetta e un grande bacio. Cari amici dei Gemelli e cari amici del team Ascendente Gemelli, benvenuti ad una settimana astrologica nella quale potrebbero scatenarsi dei fenomeni, degli avvenimenti o comunque potrebbe esserci in concomitanza della luna piena del 6 gennaio nel segno del Cancro una serie di, non lo so, di novità, effetto domino che a livello energetico si leggono come una maturazione e una rinascita, una sorta di recupero del vostro bambino interiore, quindi una sorta di riconnessione a voi stessi che vi porterà nel giro di un mese, quindi dal 6 gennaio al 5 febbraio e poi nell'arco di 3 anni a emanciparvi da tutta una serie di situazioni pesanti, karma familiare, doveri, mutui, pendenze economiche. Quindi è come se ci fosse un esordio, una rinascita che vi fa uscire, ripeto, dagli schemi della famiglia, che volendo vi segna l'inizio della fine del karma familiare di tutte le cose che probabilmente chi si incarna nel segno dei Gemelli e nel segno dell'ascendente Gemelli porta sulle spalle. Quindi innanzitutto è un momento topico, poi negli ultimi 4-5 mesi, insomma fino a marzo, con Marte, no? Con lo straordinario transito di Marte sul Sole e sull'ascendente, e vi siete sbattuti, stressati, affaticati non poco, insomma diciamo che avete combattuto delle battaglie. Poi la battaglia nel mondo della materia qui sulla Terra si traduce con scontri, decisioni, cambiamenti, che ne so, guarigioni, impegni, cure, tutto quello che Marte, sviste, incidentucci, tutto quello che Marte può, discussioni, Marte in Gemelli può portare. Però quella è la superficie, se noi togliamo il velo, le sfide che voi superate, no? Le cose che voi lasciate andare, le situazioni che voi guarite, le cose che finalmente affrontate, quelle sotto al velo, no? Sotto al velo dell'apparenza, della realtà, sono una vera e propria guarigione energetica della vostra anima, del vostro percorso terreno che si incarna in determinate famiglie e che quindi prevede di vincere delle sfide. Questa maturazione, queste conquiste che voi andrete a fare in qualche modo, ovviamente porteranno anche una maturità e una maturazione energetica che si riflettono sulle finanze, perché la persona che è immatura, passatemi il termine, no? La persona che
ha delle dipendenze da schemi, da idee legate alla famiglia, a volte non riesce a provvedere a se stesso come un adulto che vive nell'abbondanza. Ma nel momento in cui la persona si riconnette a se stessa e si libera da tutta una serie di pesantezze, di idee limitanti, e si riprende la propria identità, e ragazzi, la riconnessione a se stessi è come un permettere alle radici del proprio albero di affondare nella terra e di cominciare a trattenere e a prendere linfa. La persona che si riconnette a se stessa è un albero ben radicato, e l'albero ben radicato vive nell'abbondanza e ha delle grandi fronde. L'albero sradicato, quello che non ha radici, quello che non ha fiducia in se stesso e nella vita e quindi ha troppe dipendenze dagli altri e quindi troppe insicurezze, solitamente annaspa un po' nel mondo della materia, nel senso che non vive nell'abbondanza, ma è un po' stentato, no? Quindi, per farla breve, per farla corta, dovrebbero iniziarvi ad arrivare un sacco di soldi. Possono arrivare alla spicciolata, possono arrivare tutti insieme, perché non tutti i gemelli e non tutti gli ascendenti gemelli hanno la stessa età, hanno lo stesso percorso di vita, hanno la stessa consapevolezza, hanno lo stesso karma, no? Però sappiate che chi inizia a sviluppare un'idea e avere il coraggio negli anni con questo Saturno in pesci, inizia ad avere il coraggio negli anni di crederci e di provvedere a se stesso. Chi aspettava magari degli arretrati, delle cose, delle promozioni, e adesso, no, che l'energia da là arrivano proprio a suggellare un'energia. Quando una persona è molto in energia, solitamente anche le finanze, anche l'abbondanza arriva, ok? Quindi più energia personale ha una persona, solitamente più florido è il suo patrimonio. Quando vedete quelle persone sempre stentate, sempre in difficoltà, là bisogna fermarsi e consigliare a queste persone, se siete voi stessi, di fermarvi e di iniziare a fare un lavoro interiore, perché quello che non è chiaro, ma che è fondamentale invece capire, è che il lavoro interiore non si fa per la gloria, perché quando vado nell'altro mondo, come dicono alcune religioni, no? Si fa questo adesso perché poi ti aspettano di là. Il lavoro interiore migliora questa realtà, perché va a spezzare tutte quelle situazioni limitanti che noi abbiamo inculcate nella memoria, che per chi nasce nel segno dei gemelli e che per chi ha l'ascendente gemelli è fondamentale comprendere, perché voi venite a fare un'esperienza di vita che è molto legata all'indipendenza mentale, quindi l'indipendenza dalle idee limitanti della famiglia, a sviluppare una propria proprietà intellettuale, no? Una propria onestà intellettuale, quindi a pensare le cose voi dopo che le avete sperimentate, acquisite e vissute, e da lì a non farvi manipolare. Questo è fondamentale, a non eccedere in quella vanità che vi vuole far piacere a tutti, per cui date il contentino a tutti quanti, ok? Quelle sono tutte espressioni dell'immaturità emotiva di una persona. Voi venite a fare questo, cioè diventare degli adulti che si bastano da soli. Quando vedete il gemelli risolto o l'ascendente gemelli risolto, è riuscito a fare questo, e questa luna è, ragazzi, strepitosa, perché innesca tutta una serie, ragazzi, anche di strappi, anche proprio di stop a persone, situazioni asfissianti che vi appesantiscono, e riacquistate la vostra indipendenza, la vostra emotività, la vostra forza, e questa luna qui diciamo che porterà tanta carne al fuoco, cioè è come se si toglie il tappo alla bottiglia di champagne. Ovviamente poi nella bottiglia resta solo quello che non se n'è andato, no? Con la sgasata, con lo stappo. Quello che inizia adesso e che rimane nella bottiglia, quindi il succo, quello che è autentico, quello di cui vi nutrirete, dal 7 marzo si svilupperà in qualcosa di duraturo, quindi vi possono arrivare delle notizie,
ragazzi, e poi crescerete, dal 7 marzo inizierà una crescita esponenziale come individui e ragazzi anche come professionisti che è molto bella. Alcuni gemelli, se hanno una separazione matrimoniale da molto tempo, potrebbero decidere di affrancarsi da queste storie e quindi di rendersi liberi. Se avete un'avvertenza, dei processi potrebbero liquidarli in questo momento. È un momento di rinascita, ragazzi, è un momento strepitoso di rinascita, non abbiate timore, ho visto molti commenti per Saturno in pesci. Guardate che le quadrature di Saturno fanno crescere, se prese con nella giusta ottica, portano ad una crescita solitamente professionale e personale molto interessante. Da questa settimana con Venere a favore ritorna anche l'amore, il piacere di stare insieme, sia se siete single sia se siete in coppia, le questioni sentimentali, il divertimento, la fortuna, le uscite con gli amici, qualche gita, qualche vacanzina, insomma dei momenti molto carini ritornano perché insomma, nelle ultime settimane c'è stato un po' di austerity e di Ramadan, quindi io vi auguro che possiate accogliere questa luna, gli effetti di questa luna, se anche vi dovesse sganciare da qualche situazione, sappiate che era tutto passato che andava lasciato proprio col 2022. Inaugurate l'anno in bellezza, un grandissimo in bocca al lupo. Cari amici del team Cancro e cari amici del team Ascendente Cancro, c'è aria di rinascita per voi, di crescita, di risveglio, di riconnessione a se stessi, di sano egoismo, di nutrimento e di benessere e di voglia finalmente di pensare alla propria persona, no? Alle proprie esigenze, ai propri bisogni che si sente già e che inaugura il 2023 in una maniera assolutamente positiva. Avete questa settimana, il giorno 6, una interessantissima, strepitosa e potentissima luna piena nel vostro segno e nel vostro ascendente. Questo significa che si apre un corridoio energetico, innanzitutto che va dal 6 gennaio al 5 febbraio, cioè da luna piena a luna piena. Ma diciamo che innesca, siccome è una delle lune piene più potenti del 2023, se non la più potente, e si fa piena, insomma, opposta ad uno stellium, insomma, becca il cielo, anche Mercurio retrogrado, vi porta, no, a innescare un meccanismo così di reazioni a catena per cui voi fra un po' sarete persone irriconoscibili, perché vi porterà a riconnettervi alla vostra indipendenza, a quello che vi piace veramente, alla vostra autenticità. Basta accontentare gli altri, basta essere vincolati dalla famiglia, basta dipendere da avere dei rapporti troppo di sudditanza nei confronti delle persone, dei genitori, di alcune persone della famiglia che tendono un po' a manipolare le situazioni, a far sentire il loro potere. Qui c'è una sete di indipendenza, di diventare gli adulti di cui avevate bisogno quando eravate piccoli, quindi non persone che facevano manipolazioni affettive, ma persone che vi crescevano e vi crescevano robusti, senza vincolarvi troppo, sani nella vostra identità e liberi di essere chi volevate. Solitamente chi si incarna nel segno del Cancro, ma anche con l'ascendente Cancro, ha un legame troppo stretto con il clan, cioè l'anima sceglie di incarnarsi, sceglie di fare l'esperienza di riuscire ad affrancarsi dagli schemi familiari, dalle dinamiche familiari. Sapete, quando vedete anche quei lavori che si passano di padre in figlio, di nonno, la ditta di famiglia e il prozio, il bisnonno era notaio, era avvocato, era medico, e allora tutti, pure i pulcini, pure il gatto devono lavorare per esempio nella sanità, nella legge, no? Tutte queste cose qua. È ovvio che da un punto di vista qualcuno trova la strada spianata, c'è a chi piacerà, c'è chi ne soffre perché aveva altri sogni, ok? E se a questo mondo la vita è stata data a noi, è giusto che gli adulti che ci mettono al mondo, comunque la famiglia, no? L'entourage familiare,
non ci facciano sentire sbagliati se noi rinneghiamo, tra virgolette, la tradizione di famiglia e facciamo altro. Invece, solitamente, chi nasce nel segno del cancro o con l'ascendente cancro nasce in clan abbastanza, che ne so, impegnativi, ovviamente in larga scala, no? Possiamo finire nella famiglia, che ne so, di fuorilegge e nella famiglia semplicemente eccessivamente tradizionalista, che però fa pesare affettivamente ed emotivamente sulle persone e psicologicamente tutte le scelte che loro non condividono, e quindi la persona cresce fragile perché non si sente da piccoli, non sentirsi apprezzati, non sentirsi amati, non sentirsi accolti quando si fa qualcosa che invece li rende felici. Voi vi rendete conto che può creare molta sofferenza, può creare una grande destabilizzazione, poi si tenderà inconsapevolmente di accontentare le persone che si è intorno per non risentire quel senso di rifiuto che abbiamo sentito quando eravamo piccoli, no? E però c'è un tempo per tutto, nel senso che l'anima si incarna in una famiglia asfissiante, l'anima si incarna in una famiglia troppo condizionante, e prima bisogna incarnare dentro di noi quegli schemi. A un certo punto la consapevolezza fa un guizzo. Questo può succedere quando la persona si fa aiutare da uno psicoterapeuta, da un coach, quindi da una persona esperta esterna che gli mostri le dinamiche dall'esterno e quanto sono inutili. Oppure a volte la soglia della rottura può accadere quando una cosa si ripete, una sofferenza, un modo di fare, una sopportazione si reitera, no? Talmente tante volte che a un certo punto attraverso la sofferenza sulla terra si cresce e c'è quella cosa che fa rompere il schiena e dice adesso basta, adesso faccio quello che dico io. Ora ragazzi, questa luna piena mi sembra un po' più una luna che fa dire adesso basta, ma siccome è una luna piena opposta a Mercurio retrogrado, se anche l'adesso basta non dovesse essere legato all'ennesima cosa che vi fa perdere la pazienza e sbroccare, ma se vi alzaste con la consapevolezza di dire io non riesco a combattere questi giganti, perché poi i genitori, i familiari sono dei giganti energeticamente, ci hanno in pugno, no? E ammetterlo è già no? Un passo grandissimo fuori dalla fossa. Quindi o sbroccate, parliamoci chiaro, o capite che certe cose non vanno bene più e quindi o vi ribellate, o iniziate un percorso di crescita, o prendete il coach, o andate in Tibet, quello che vi pare, tutto però fa pensare, qualunque cosa voi facciate, sappiate che vi state riconnettendo a voi stessi. Ovviamente rinascerete e rinascerete piccoli, perché qui si tratta di uscire da dinamiche vecchie che voi conoscete, che rappresentavano anche una zona di comfort, e dovrete mettere veramente un passo alla volta tutti i giorni. Chi ha iniziato un percorso di cambiamento lo sa, perché alla fine, quando mettiamo troppe maschere per accontentare le persone che abbiamo intorno, noi non sappiamo più chi siamo. E quindi ovviamente c'è il disorientamento. Dio, cosa faccio? Cosa mi piace? Non lo so. Però, ragazzi, quello che parte adesso trova immediatamente dal 7 marzo Saturno, che è la forza, non la forza di Marte, che è la spalla. Quindi quella figura, quella situazione, quell'aiuto, quel supporto, quell'accoglimento, quella forza personale che vi farà iniziare, continuare questo cambiamento, questa consapevolezza in maniera costruttiva, duratura, finché proprio non diventerà un'abitudine, un nuovo modo di esistere e un nuovo modo di guardare alla vita. Quindi meraviglioso, io l'ho detto, l'anno del cancro è strepitoso, cancro e ascendente cancro, anche se avete la luna in cancro, tutti i pianeti in cancro. Ovviamente quelle situazioni relazionali, matrimonio in primis, rapporti lavorativi, rapporti con i soci, che finora ripercorrevano gli schemi relazionali
disfunzionali legati ai genitori, esempio, ho il genitore narcisista, il mio socio è narcisista, mio marito è narcisista, perché io solo quelli conosco, sono succube di quelle persone. Ovviamente tutte quelle situazioni, quei vincoli che nel frattempo avete creato e che riconoscete essere disfunzionali e che non riescono a evolvere perché trovate la persona che non vuole che voi cambiate, no? Che quindi non vi segue in questo percorso, ma addirittura vi fa la guerra, lì col libero arbitrio, no, potrebbe iniziare anche un'emancipazione dai rapporti più tossici che esistano. Quando invece siete voi a dare il là, la forza all'altro, di dire guarda che noi abbiamo delle dinamiche che non funzionano, dobbiamo o farci aiutare o fare così, questo non va bene, trovate voi il modo. È chiaro che quando vi segue qualcuno è come se vai dal medico. E è un po' più veloce il processo, no? Bisogna avere le competenze per non fare danni su danni. Però voglio dire, ragazzi, qualsiasi cosa facciate sarebbe molto bello se voi riusciste a portare nell'evoluzione anche i rapporti di coppia. Chi proprio si rifiuterà di adeguare il cambiamento si vedrà, lo capirete subito, insomma, come si mettono le cose. Allora, ovviamente questa luna è opposta a Mercurio retrogrado, quindi non si esordisce, nel senso che non si lascia nessuno, non ci si licenzia, non si fanno cose d'impeto. Ricordate che prima del 18 gennaio con Mercurio retrogrado non si dovrebbe esordire nel futuro, no? Cioè è un momento molto buono per ripensare, per rielaborare, per dire ma vedi, questo non va bene, questo non va bene, però poi si passa all'azione dopo, no? Dopo il 18 gennaio, quindi è una luna piena molto strepitosa, è scardinante da situazioni scomode, è una luna molto sana, troverete affiatamento e amicizia giusta intorno a voi che vi appoggeranno in queste scelte. Gennaio sarà catartico per tutti, per voi sarà particolarmente fortunato. Ragazzi, io vi auguro ogni bene, vi auguro che voi sentiate da subito questa sorta di rinascita, perché effettivamente gli ultimi anni sono stati sfidanti. Non voglio andare sul tragico e dire gli ultimi 11, 12, ma sì, diciamolo, perché no. Quindi io vi auguro che voi vi riprendiate insomma tutto quello che è vostro, quindi un grande in bocca al lupo, aggiornatemi nei commenti e passiamo al segno del leone e dell'ascendente leone. Cari amici del team Leone e cari amici del team Ascendente Leone, benvenuti ad una settimana astrologica particolarmente sentita da voi, perché questa luna piena del 6 gennaio nel segno del Cancro sarà molto forte per voi dal punto di vista inconscio. Quindi proprio per quanto riguarda il risveglio della coscienza, delle memorie sepolte, sarà qualcosa di illuminante, folgorante, che innescherà tutta una serie di cose, no? A effetto domino, che poi culmineranno il 5 febbraio con la luna in Leone, con la luna piena in Leone, e quello sarà un momento scardinante per quanto riguarda le situazioni personali. Vi spiego. Questa luna, perché no, potrei seminare panico senza volerlo. Allora, questa luna vi accenderà dei ricordi, delle cose familiari, delle cose legate all'infanzia, alla madre, alle nostalgie, a cose che avreste voluto fare. Insomma, è una luna molto potente dal punto di vista emotivo. Questo lo è per tutti, perché è l'unica luna piena nel segno del Cancro, e il Cancro è il segno lunare per eccellenza, quindi è come se l'astro notturno si facesse pieno a casa sua, quindi è ovvio che è una potenza, no? Nel suo domicilio è una potenza non indifferente, e ovviamente si scontra con tutti i doveri rappresentati dallo stellium in Capricorno che stiamo vivendo tutti voi, e improvvisamente voi vi ricorderete qualcosa tipo chi volevate essere, no? E vi rendete conto
delle pesantezze, dei limiti, dell'eccesso di doveri, forse dell'eccesso di responsabilità, di tutta una serie di zavorre, di cose, non poste soltanto da voi. Quello è il nocciolo della questione. Magari no, poste da altri, magari capirete improvvisamente che vi siete messi sulle spalle la zavorra di altre persone. E questo innescherà giorno dopo giorno nel giro di 30 giorni, perché poi voi siete segno di fuoco, molto coraggioso, molto ardimentoso e fumantino. Magari un altro segno innesca la procedura, no? Magari voi immaginate un segno di terra, no? Ma pure d'acqua, innesca la procedura, poi tutto quello che inizia adesso, a marzo, viene recepito da Saturno, che il 7 passa in pesci, e quindi insomma lentamente, no, si cominciano a creare basi e presupposti. Con voi potrebbe trattarsi di un corso accelerato, cioè voi se ruggite bene, non è che ruggite per fare propaganda, per fare rumore. Quindi cosa potrebbe accadere? Già nel giro di un mese, quindi dalla luna piena del 6 gennaio alla luna piena del 5 febbraio, che è una luna piena in Leone, ragazzi, semi opposta a Saturno, devo andare a controllare i gradi, ma figuriamoci se l'universo non mette l'ultima luna piena in Leone che tocchi ancora i gradi di Saturno. Cioè i pianeti, quando arrivano alla fine di un segno, prima che se ne vadano, devono cercare di sollevare più energia possibile, affinché insomma il loro percorso abbia avuto un senso, no? Perché un Saturno che magari se ne va così, già a parte che si è fatto sentire, però non è nella natura, perché Saturno deve cambiare le cose. Quindi già con la luna piena in Leone, che si farà ovviamente in Acquario, che è il vostro segno ombra, io immagino che la luna sarà trigono a Giove in Ariete. Io immagino che se la consapevolezza non sarà folgorante in questa settimana, no? Nelle giornate intorno al 6, per il 5 febbraio avremo un leone, cioè un leone che ruggisce come non ruggiva da tempo, un leone che non ruggiva forse da prima del 2011. Questo sarà un risveglio strepitoso. E allora che cosa bisogna fare? Vi ricordo innanzitutto togliere le zavorre che non vi appartengono, che non vi interessa portare nel futuro, soprattutto quelle messe da altri, perché insomma la gente è di comodo, fallo tu. E quindi poi no, voi siete bravi, siete prestigiosi, avete le spalle larghe, magari vi piace fare bella figura e quindi vi capita di dover fare magari il doppio lavoro. Vi ricordo però che questa luna si fa piena mentre è opposta a Mercurio retrogrado, quindi non esordite dicendo immediatamente, almeno non fino al 18 gennaio, lascio questo lavoro, cioè non fate una dimostrazione plateale, ti lascio, sai, ho un altro da una vita, sono innamorata di una, sapete quelle cose, no? Che i segni di fuoco possono fare e mandare tutto a rotoli, insomma. C'è sempre Saturno in Acquario e comunque c'è Mercurio retrogrado, quindi usate questa fase dal 6 gennaio al 18 così, volevo dire introspettiva, immagino quanto può essere silenziosa la vostra introspezione, no? Sarà un borbottio tipo caffettiera per la casa, comunque borbottate ma non esordite finché Mercurio è retrogrado, quindi fate i conti con voi stessi, questo mi piace, questo non mi piace, capito qua? Ovviamente oltre ad iniziare una rivoluzione del vostro quotidiano, stile di vita, basta, mi metto a dieta, cambio look e mi riprendo la mia indipendenza, basta, questo lavoro non mi piace, adesso devo chiedere trasferimento, mi licenzio, cioè ci saranno proprio delle rivoluzioni veramente, a parte lo stile di vita, anche proprio a livello di carriera, proprio potrebbe veramente innescarsi tutta una serie di
di novità, per cui molti di voi addirittura potrebbero, molti no, però buona parte di voi che siete in ascolto potrebbero addirittura iniziare dei contatti di collaborazione con l'estero o riscriversi all'università o acquisire nuove competenze e iniziare a, come dire, a creare un futuro completamente diverso. Quindi insomma sappiate che questo corridoio energetico sarà molto forte. L'importante è che voi non parliate, non comunichiate, non diate la vostra parola prima del tempo. Il tempo è proprio il termine minimo che dovete attendere il 18 gennaio, perché poi tra il 18 e il 19 Mercurio torna diretto, quindi possiamo dire che già lì avrete una visione più calma delle cose, perché poi essendo una luna molto emotiva questa, poi tende anche un po' all'eccesso, perché magari è vero che ci siamo scocciati di qualcosa, ma non di tutto, magari ci siamo scocciati di un lavoro, ma magari di un ufficio, di un collega e non da tagliare la testa al toro e da licenziarsi dopo non si sa quanti anni, no? Faccio esempi, la stessa cosa nelle amicizie e nei rapporti sentimentali. Quindi esuberanza sì, ma cambiamento sì, rinascita sì, andate incontro a voi stessi, vi renderete conto ad un certo punto che tutto quello che Saturno in Acquario vi ha tolto in questi 3 anni era finalizzato proprio, era tutto l'eccesso, era tutta una zavorra che avevate in più ed era proprio finalizzato ad arrivare a questo punto, no? Perché se aveste avuto troppo peso ancora sulle spalle, troppe situazioni che voi non riuscivate a lasciare e che però magari non vi lasciavano liberi di essere ciò che siete, magari di brillare, forse questa luna vi avrebbe fatto implodere, ok? Qualora dovesse sentire malessere, ansia, ragazzi, vuol dire che state reprimendo eccessivamente la vostra parte emotiva e reprimere l'emotività è controproducente perché noi la dobbiamo sfamare questa emotività con emozioni, novità, cambiamenti, cose nuove, il brio, il guizzo, perché altrimenti è come avere un leone in gabbia che la volta che per disgrazia si lascia la porta aperta, poi non si riprende più, nel senso che quando vedete la gente che è scappata col camionista è quello, era il leone in gabbia, l'emotività affamata, messa proprio a digiuno, stecchetto da troppo tempo, quindi trovate sempre il modo di soddisfare le vostre emozioni, ok? Di avere cambiamento, di vivere l'emotività, perché è una parte dell'essere umano che comunque va soddisfatta, altrimenti poi prende il sopravvento. Quindi se siete degli studenti, i prossimi 5 mesi saranno strepitosi per lo studio, quindi tentate l'inosabile, chiedete tesi, fate esami, presentatevi, cioè cogliete l'attimo perché sarà un momento strepitoso. Ragazzi, osate veramente, uscite dal guscio, anche se c'è ancora Saturno contro, ormai ci sono Marte, no? Altri pianeti che lo aiutano e osate veramente. Unica chicca, avete Venere opposta, quindi questa luna piena, Venere dal 2 entra nel segno dell'Acquario, ok? Quindi le cose che potreste mettere in discussione sono anche le relazioni affettive e sentimentali. Cercate di stabilire un dialogo costruttivo, no? Se sentite una persona distante, cercate di stabilire una seduzione, un contatto, un rapporto anche amichevole, non buttatela nel tragico perché c'è tanta emotività, c'è tanta energia in giro, ma c'è anche tanta occasione di recupero, possibilità di recupero e di crescita e potrebbero tornare anche dei fidanzati dal passato, degli ex dal passato che vi scombussoleranno. Fatemelo sapere nei commenti, mi raccomando, e buona luna piena in Cancro.
Cari amici del team Vergine, cari amici del team Ascendente Vergine, questa settimana ci sono dei transiti veramente belli, questa sarà una settimana veramente strepitosa. Allora, già abbiamo parlato del fatto che avete diversi pianeti nel segno del Capricorno, il Capricorno è un grande amico del segno della Vergine, quindi aiuta a ripristinare equilibri, a rimettere a posto le cose storte, no? A raggiustare tutte le cose storte che nella vita esistono, a fare ordine, a selezionare bene in maniera avveduta insomma le persone, i progetti. Poi abbiamo già detto negli oroscopi precedenti che questo stellium in Capricorno con questo Plutone, con questo Mercurio che vi ricordo essere retrogrado nel segno del Capricorno, sistemano anche le questioni sentimentali, quindi probabilmente vi ritroverete a rivalutare, a rivivere però con un punto di vista evoluto, più lucido, migliorato, più consapevole, anche relazioni, amori, vecchi amori, situazioni, modo di vivere l'amore, quindi passi falsi da non fare, il modo più corretto per prendersi il meglio, no? Per prendere il meglio di questi pianeti in Capricorno che sono severi ma giusti, è proprio quello di prendersi le proprie responsabilità e di capire quali sono i passi falsi da non fare. Esempio, se io ho avuto dei problemi sentimentali, sono della Vergine o dell'ascendente Vergine e vado a guardare, magari mi rendo conto che il più delle volte c'erano sempre le stesse dinamiche, magari il più delle volte non ho rispettato i confini, ho fatto delle scelte di pancia, sapete la Vergine è molto soggetta a fare dei colpi, diciamo, di testa emotivi perché ha un discendente, un lato ombra nel segno dei pesci, quindi non ama molto le regole ed è questa la grande sfida. Ricordatevi sempre che chi si incarna nel segno della Vergine e nell'ascendente Vergine non è che viene già imparato, come si dice, cioè non è che il segno della Vergine è il tipo meticoloso. Solitamente, a meno che non sia un'anima che si è già cimentata con certe simbologie, no? Con certe caratteristiche, quindi sia tornata a perfezionarle, chi nasce, diciamo, in questi team, Vergine, Ascendente Vergine, anche la Luna in Vergine, nelle prime incarnazioni, solitamente deve fare esperienza di queste qualità, cioè deve acquisirle. Viene probabilmente da un lato ombra nel segno dei pesci, dove tutto era consentito, dove c'erano scelte di pancia, dove c'era anche una grande generosità, spiritualità, condivisione, ma di certo mancavano le regole, l'ordine, no? E la razionalità. Quindi a volte uno fa scelte di pancia, a volte non si chiede ma quella persona è impegnata, ma non è il caso, ma è un collega di lavoro. È meglio non incasinare queste situazioni, queste sono quelle più classiche, oppure è una persona impegnata, no? La Vergine solitamente con questo discendente nel segno dei pesci, non solitamente, non rimanete male, questo è riferito a chi ha questa caratteristica, ok? Quelli che non hanno questa qualità, che non hanno questa problematica, metteranno in ordine altre cose, no? Adesso lo vediamo. Chi ha quella cosa invece che magari va di pancia, non ha rispettato i ruoli, è rimasto sempre male perché non aveva capito che il problema era quello, e cioè che è meglio rimanere, è meglio per chi ha questa incarnazione, no? È meglio rimanere nel rispetto di certi confini e nel saper gestire l'emozione, no? I bisogni, la fame affettiva, la fame emotiva, gestirla e indirizzarla verso soggetti che possano soddisfarla, che siano adeguati a fare questo e che non creino invece ulteriori problemi. Quindi per alcuni il problema è proprio la scelta, cioè quindi non calpestare certi settori, certi ambiti. Altri invece potrebbero avere, visti i pianeti in Capricorno e la materialità, aver avuto problemi economici, magari un partner che aveva bisogno di aiuto, oppure scegliere un partner
perché nel pacchetto offriva anche la possibilità di aiutare economicamente o comunque era una persona benestante. Ragazzi, sono tutte dinamiche proprio legate all'equilibrio, al potere, all'eccesso di sete di potere, perché poi se noi andiamo a scavare nel coaching, si va a guardare queste cose, è sempre ego, è sempre un'esuberanza di potere, non fermarsi di fronte al collega, alla persona impegnata, alla persona che non andrebbe, no? Chi si dà delle regole è più umile. Se voi andate a guardare chi non si dà le regole perché sotto sotto, anche se magari ha una facciata di umiltà, sotto sotto non lo è e quindi si concede qualsiasi cosa, ok? Quindi sì, i pianeti saturnini, i transiti saturnini, questo transito qui sta insegnando anche a lavorare sull'ego, ok? Cioè a insegnarci a sviluppare un'etica, un rigore, innanzitutto verso noi stessi, che poi ovviamente si rifletterà nella vita, perché nel momento in cui una persona cambia intelletto, cambia modo di vedere le cose, nel momento in cui un concetto viene acquisito, la realtà subisce una trasformazione, insomma. Chi di voi ha fatto dei percorsi, chi di voi ha lavorato su una cosa e l'ha risolta, poi addirittura si è accorto che neanche il transito particolarmente sfidante l'ha riportata. Perché? Perché la Terra è un percorso evolutivo e quindi una volta che abbiamo superato un nostro gap, un nostro ostacolo, ovviamente si sposta l'asticella, non è che abbiamo finito, ma con quella dinamica, con quel film, almeno abbiamo chiuso. Quindi momento molto evolutivo, scusatemi se ci ritorno, come potrebbero tornare delle dinamiche del passato in questi ambiti, quindi negli ambiti sentimentali, negli ambiti anche dell'educazione dei figli, della prole, anche dei tentativi magari ostinati di diventare genitori, ok? C'è tutto un qualcosa da sistemare, scusatemi se ci torno, ma Mercurio sarà retrogrado fino al 18 gennaio e poi comunque resterà nel segno del Capricorno, quindi con questo transito insegna questo corso accelerato di crescita fino al 5 febbraio. Ma ragazzi, è un momento, cioè, i pianeti in Capricorno sono molto positivi per la Vergine, soltanto quando ci rifiutiamo minimamente di recepire una correzione, un miglioramento, insomma, questi transiti possono dare dolore, perché chi vuole crescere, chi è curioso, desideroso di migliorarsi, li recepisce con una grande volontà, perché capendolo sa che dietro c'è anche la liberazione da alcune sofferenze, no? Perché se un problema si risolve perché bastava che io lo comprendessi per non ripeterlo più, allora adesso no, lo faccio un intelletto lucido, dice ok, cerchiamo no, di capirlo subito, di farlo subito. Quindi se state male è perché vi state rifiutando di accettare il messaggio che c'è dietro, cioè di fare ordine. Il primo ordine non lo dovete fare nelle vite degli altri, lo dovete fare dentro di voi. Quindi se una cosa è sbagliata è inutile insistere a cercare di prendere qualcosa da lì, ok? Questa luna piena è ulteriormente strepitosa per il segno della Vergine, perché oltre ai pianeti in Capricorno che già vi danno un assist per comprendere, questa luna non è eccezionalmente sentimentale, nel senso che sposta un po' l'attenzione verso progetti, prestigio personale e il vostro rapporto con gli altri. Però è una settimana per cui nelle amicizie, nel team verso cui lavorate, proprio nel vostro rispetto alla vostra fama, al vostro essere acclamati, conosciuti, alle vostre competenze c'è un grandissimo apprezzamento, come se iniziasse
una fase di crescita, di valore personale, legato proprio all'apprezzamento e alle risposte che gli altri vi danno, a cominciare dagli amici che vi sostengono in una maniera molto positiva, quindi un entourage molto positivo, a cominciare dai colleghi che vi apprezzano, vi sostengono, magari vi votano se ci sono delle cose per cui fare il vostro nome. Fatto sta che questa luna piena, strepitosa, che indica veramente un successo dei vostri progetti, del vostro valore riconosciuto dagli altri, fa iniziare tutta una serie di rocamboleschi giri astrologici, per cui dal 7 marzo, quando arriverà Saturno nel segno dei pesci, la crescita, i progetti, l'avanzamento, insomma, ragazzi, sarà strepitoso, sarà talmente strepitoso che non abbiate paura di avere Saturno opposto, perché ad un certo punto è probabile che dobbiate fare una scelta, perché si saranno create due situazioni di valore, e anche se avrete paura, insomma, arriveranno dei contratti, delle situazioni talmente grandi che forse dovrete fare una scelta. Ovviamente Saturno opposto può indicare anche finalmente di appendere il cappello al chiodo e di far arrivare anche un grandissimo amore che vi vincoli da qui a 30 anni, ed è probabile che si chiuda quindi una fase magari sentimentale iniziata tra il 92 e il 94, quindi negli ultimi 30 anni. Quindi ragazzi, il momento è strepitoso, state raccogliendo quelle che sono le vostre risorse, perché in quegli ultimi anni sono stati sfidanti e forse Giove vi ha disorientato un po'. Sappiate che per voi è probabile che siano più problematici Giove e Nettuno che Saturno, quindi grande successo questa settimana, grande consapevolezza, grande crescita, grande ordine. Fatemi sapere nei commenti come vanno le cose e in bocca al lupo per i vostri successi e per il vostro progresso personale. Cari amici del team Bilancia e cari amici del team Ascendente Bilancia, insomma, ci sono dei transiti veramente impegnativi, ok? Si può dire che state lavorando tantissimo, vi state impegnando tantissimo anche nei rapporti col partner, state cercando di colmare le vostre lacune, state cercando di mettere ordine in famiglia, di fare le cose giuste, ed è da riconoscere il vostro grande impegno veramente per il verso il vostro nucleo familiare, verso il partner, verso i figli, verso la famiglia di origine. Alcuni di voi, molti di voi si stanno facendo veramente in quattro per fare le cose al meglio e per accontentare tutti, far star bene la famiglia alla fine, ed essere apprezzati per il proprio valore, non solo in famiglia ma anche nel posto in cui si è nati. Questo è una cosa che vi sta particolarmente a cuore, ok? È come se molti di voi stessero per realizzare quello che è il progetto di essere un pater familias, un punto di riferimento un po' per tutti. Questa è una cosa che va assolutamente detta, e quindi sono grandissimi gli sforzi, gli investimenti e quello che state cercando di fare per mettere tutto in ordine. Probabilmente dobbiamo cercare di procedere per gradi, perché effettivamente il cielo sta mettendo molta carne al fuoco. Allora, la buona notizia è che già dal 2 gennaio Venere, che è il vostro strepitoso governatore, entra nel segno dell'Acquario. Questa è una gran bella notizia, perché una Venere che ritorna in un segno amico inizia ad alleggerire tantissimo lo stress delle ultime settimane, perché è probabile che abbiate lavorato tanto e comunque siate stati poco con i vostri affetti anche, insomma, tra Natale e Capodanno, visti tutti i pianeti in Capricorno che insomma c'erano, compreso il vostro governatore che è la Venere. Quindi dal 2 gennaio il vostro governatore si mette in un aspetto positivo, ne risentirete alla grandissima, perché arriverà l'amore, il relax, divertimento, il piacere di stare con i figli, buone notizie con i figli. Se il partner o i figli o se siete dei creativi anche qualcuno del vostro team è stato poco bene oppure si è allontanato perché aveva delle altre cose da fare, adesso ritorna, insomma
tutte le cose si iniziano a mettere a posto. E poi vi spoilerò già che questa Venere farà un ottimo aspetto con Giove, quindi questo Giove in Ariete che tanto spaventa e che tanto rende impulsivi, aiutato da questa Venere in Acquario, inizierà a rendervi più ragionevoli, e se ci sono stati dei momenti di maretta e di tensione con il partner, anche per questioni economiche, anche per cose che per cose pratiche, non per la fine dell'amore, ma proprio per vedute diverse la progettualità, no, della vostra coppia, adesso si dovrebbe trovare un accordo. Vi anticipo già che presto questa Venere farà anche la congiunzione con Saturno, quindi tutte quelle persone, tutti quei bilancia e tutti quegli ascendenti bilancia che non ne possono più di certe situazioni avranno la possibilità, l'aiuto, la soluzione per uscire da relazioni che li hanno asfissiati. Quindi andrete verso la felicità. E un'altra cosa molto interessante per chi fosse single, questo vale sia per la bilancia sia per il team ascendente bilancia, ragazzi, da partire da questa settimana e dentro i primi di febbraio potrebbe arrivare la persona, il partner ideale, lui, lei. Ci sono delle novità, ci sono delle novità strepitose. Se aspettate il ritorno di qualcuno, vi auguro che torni in queste settimane rinnovato. Ovviamente la cosa, c'è anche Mercurio retrogrado, la relazione grazie alla distanza patita, al distacco patito, può fare un upgrade, quindi c'è anche la possibilità che ci siano dei ritorni, ma insomma qui in queste settimane si capisce qual è l'amore della propria vita. L'amore della propria vita, o comunque arriva o rinasce una relazione che è proprio destinata a voi, che è legata al karma, che è scritta nel destino e che vi viene indicata dalle stelle, insomma. Quindi arriva l'amore o ritorna l'amore. Ovviamente, siccome c'è una congiunzione di Venere con Saturno, potrebbe essere anche il famigerato amore karmico. Ora, ci farò dei video su Instagram, ma l'amore karmico è quell'amore che, incontri una persona e la riconosci, non sai neanche come, ma è come se avessi quel viso impresso nella tua memoria, nel tuo cuore, è come se tu lo avessi aspettato da sempre. È una persona che conosci magari da un'ora e hai già la sensazione di una familiarità incredibile. E magari vi riconoscete entrambi, anche se siete delle persone molto razionali, effettivamente c'è questo strano, insomma il cuore parla, perché ce l'abbiamo il cuore, quindi anche se lo mettiamo spesso a tacere, con la razionalità il cuore parla. Badate bene, l'amore karmico è un amore che tendenzialmente dura, perché? Perché le emozioni che va a sollevare, a sollecitare, quelle sono antiche e quindi sono difficili da far passare. Però quello che volevo dirvi, ci sto girando un po' troppo intorno, è che non sempre l'amore karmico è una passeggiata, perché ogni tanto qualcuno mi scrive: no, ma è karmico, non lo posso lasciare. No, in teoria ti converrebbe, scusatemi se sono pratica, però sono sempre un segno di terra che è vissuto abbastanza per dirvi la mia, ecco, ho vissuto e studiato abbastanza. L'amore karmico è quella persona del passato, che a voi capita, no? In queste settimane, è quella persona del passato, e per passato può essere sia le superiori, l'università, 20 anni fa, sia vite precedenti, per chi ci crede. Ed è quella persona con cui c'è qualcosa di irrisolto, anche se devo dire che questa volta questo amore karmico, Venere congiunta a Saturno, in ottimo aspetto a Giove e in ottimo aspetto a Marte, mi fa ben sperare, perché quando tornano gli amori karmici, quindi già quando c'è Venere congiunta a Saturno è una faticaccia, cioè c'è la faticaccia nell'aria, no? C'è la lezione, però
quando poi trovi Venere congiunta a Saturno, opposta a Giove, quadrata a Urano, insomma Dio ce ne scampi. Questa volta è solo quadrata ad Urano, che significa che c'è un impatto nella vostra vita, che non è soltanto la favola di Cenerentola, ma sembrate come baciati dalla fortuna, mettiamola così, e quindi le cose non dovrebbero essere troppo dolorose. Allora, cercherò di essere breve. Potrebbe accadere che se avete una situazione, un'altra relazione zoppicante, visto Marte in Gemelli, arriva l'amore karmico, arriva una persona che vi suscita delle emozioni e quindi potrebbe mettere in discussione la situazione che avete. Oppure siete single, felicemente, liberi di accogliere nella vostra vita chi volete, ma c'è questa persona che viene nella vostra vita e magari ha un passato portato da Venere congiunta a Saturno, un passato che può mettere in discussione le vostre convinzioni. Esempio, c'è chi dice: io una persona separata o divorziata non la voglio nella mia vita perché sogno il matrimonio in chiesa e non riuscirai mai a rinunciarci. Oppure una persona che ha già avuto dei figli al mondo, che ha messo già al mondo dei figli, scusate, mi ero incasinata, preferirei, io non riesco a iniziare una relazione con queste situazioni perché ha già un passato troppo invadente, poi sono casini, sono problemi. Ragazzi, potrebbe arrivare un sentimento talmente grande da mettere in discussione queste idee, queste certezze, perché queste certezze, queste regole auree che noi ci diamo, valgono finché non ci capitiamo noi in quelle situazioni. Poi si vede se la pensiamo veramente così, perché l'amore che potrebbe arrivare potrebbe essere talmente grande da farvi abbracciare veramente, ad accogliere nella vostra vita a braccia aperte una persona e tutto il suo passato. E questo va a spiegare la quadratura Venere-Saturno con Urano, perché Urano in Toro quadrato a Saturno va proprio a scardinare, porta proprio allo scardinamento delle convinzioni limitanti, no? Delle illusioni, ragazzi. Il toro insomma, si crea un recinto di convinzioni, di rigidi paletti, però insomma è una visione limitata, no? Quindi le certezze illusorie vanno scardinate. Quindi sappiate che, dato Giove in Ariete, insomma, in un aspetto già particolare, Venere in questo settore, ci sono delle grandi cose. Ovviamente l'amore karmico, ragazzi, non è soltanto il dramma. Karmica può essere anche quella persona con cui già c'è stata una relazione soddisfacente nel passato che ritorna in questa. Ci sarà sicuramente qualcosa da perfezionare, ma magari non vi entra come un tir nella vita, ve ne accorgete work in progress, no? Qual è la lezione che si cela dietro questo amore? Fatto sta che questa settimana, con questa luna piena in Cancro, la famiglia, l'amore, finalmente il partner con cui fare dei pargoli oppure con cui essere felici, credo che sia in arrivo. Quindi è una cosa strepitosa, e forse tutto quel far ordine nelle questioni pratiche era perché molti, una buona fetta di Bilancia che non hanno ancora fatto l'incontro karmico, l'incontro della vita, probabile che lo facciano adesso. Quindi io vi aspetto nei commenti, perché si inaugura un mesetto di novità per voi veramente interessanti. Quindi io vi faccio un grande in bocca al lupo, non decidete prima del 20 di gennaio, cioè nonostante ci sia un tasso di emotività molto alto, siate comunque accorti e di buon senso, come sempre siete, quindi mi raccomando. Cari amici del team Scorpione, cari amici del team Ascendente Scorpione, allora benvenuti ad una settimana che segna l'inizio di quell'avanzamento e di quel miglioramento, crescita, successo, risoluzione di problemi che il 2023 per voi rappresenta.
questa settimana, oltre ai pianeti in Capricorno che già stanno lavorando per aggiustare un po' di cose, no? I pianeti in Capricorno sono congiunti al vostro Plutone, cioè a Plutone in Capricorno, Plutone però è il vostro governatore, quindi voi siete tra quelli più coinvolti, più raddrizzati e ragazzi più aiutati, perché quando il nostro governatore forma degli aspetti in un segno zodiacale che comunque è il nostro amico, l'aiuto che ci arriva, il messaggio che ci arriva, la direzione, la soluzione, anche la prova sono più alla nostra portata perché parlano la nostra lingua. Quindi in questo momento grande lucidità, consapevolezza, probabilmente arrivano semplicemente delle persone che vi spiegano qual è stato l'errore del passato, qual è stata la direzione sbagliata che avevate preso, che vi danno il suggerimento, c'è proprio una correzione di questo e anche la possibilità molto probabilmente di tornare sui propri passi per sistemare le cose. È un grande e ottimo momento anche per le comunicazioni, per fare chiarezza, per informarsi. Vi ricordo sempre che Mercurio in Capricorno è retrogrado, quindi le informazioni e la chiarezza che noi andiamo a fare sono in questo caso volte a faccende del passato. Quindi anche se vi arrivano, soprattutto con questa luna piena che ci sarà in Cancro, quindi favorevolissima a voi, anche se vi arriva l'enfasi, la proposta, la cosa, se potete confermare e esordire dopo il 18 gennaio, quando Mercurio sarà diretto, sarebbe meglio, altrimenti ragazzi no problem, perché vuol dire che proprio nel vostro percorso di crescita l'universo prevede che facciate un'esperienza che è caratterizzata da Mercurio retrogrado, perché sarà altamente formativa e vi porterà lontano, perché vi aiuterà a sistemare, rivivendole, determinate dinamiche. Vi ricordo che nel vostro caso Mercurio è molto legato alla correttezza, alla parola, quindi all'impegno dato, alla parola data, all'affidabilità, al fatto di poter contare su di voi, al fatto di riuscire a dire la cosa giusta e non la cosa che va a vostro vantaggio personale, quindi anche la lealtà, il non dire bugie. Questa è tutto il lavoro, la correttezza verso il prossimo, sistemare questioni tra i fratelli. È una palestra meravigliosa, volendo, perché ritornano delle occasioni che, se voi le guardate con distacco, dite ok, questa è un'occasione per sistemare le cose, no? Con un po' di coraggio le cose si sistemano, quindi anche perché è probabile che alcuni scorpioni, alcuni del team ascendente scorpione siano alle prese con questioni anche ereditarie, con cugini e fratelli, insomma da qualche mese, per risolvere le cose. E queste settimane qui, proprio il mese di gennaio, per risolvere l'eredità, per mettere a posto, per chiarire, per fare pace, perché è bene che la pace regni su tutto, sono preziose e fondamentali. Io vi ricordo sempre che tutto quello che accade fatene tesoro e usatelo per sistemare il passato. Se potete evitare di esordire, io vi ricordo di farlo, no? Se non potete perché c'è la scadenza, c'è la cosa fissata, un'istituzione statale, quello, allora procedete come dovete procedere, perché vi ripeto che vuol dire che l'esperienza deve avere queste qualità. In tutto questo però più voi accogliete le correzioni che vi arrivano dall'esterno, perché può arrivare anche una persona che magari vi richiama, più voi, al di là dell'orgoglio, riuscite a comprendere quanto è giusto quello che vi è arrivato, quindi la verità che vi doveva arrivare, più migliorerete le relazioni interpersonali, sentimentali, d'amore, lavorative e volendo anche processuali, se dovesse esserci qualcosa, anche se c'è una compravendita in atto, l'intenzione di essa, ok? C'è bisogno di sistemare qualcosa, di aggiustare qualcosa di burocratico, prima lo fate, prima la cosa si sbloccherà. E
proprio nell'ottica di questi insegnamenti che vi arrivano, questa settimana c'è, oltre ai pianeti in Capricorno, che comunque sono vostri amici, una grande luna piena il 6 gennaio nel segno del Cancro, che dà il là a quel miglioramento, che accende una lampadina nella vostra coscienza e quindi dà il là ad un miglioramento che poi dal 7 marzo diventerà assolutamente palese. Quindi questa luna piena del 6 gennaio apre un corridoio energetico che andrà fino alla luna piena in Leone del 5 febbraio. Poi ovviamente ne parleremo, quindi le conoscenze, le consapevolezze, quel guizzo di curiosità che vi fa ampliare, vi fa superare i vostri limiti e vi fa cogliere qualcosa di nuovo nelle vostre competenze, nelle vostre conoscenze, poi si tradurrà in soddisfazioni o in prospettive lavorative molto interessanti. Quindi cosa potrebbe accadere con questa luna piena in Cancro? O veramente vi iscrivete, tornate all'università, oppure la finite, ok? E da qui inizierà un master oppure un'esperienza formativa che vi porterà lontano, oppure fate un viaggio o imparate una lingua, entrate in contatto con una nuova cultura e questo vi apre la mente e vi fa cambiare quasi tutte le prospettive, no? Gli obiettivi che avevate prima ve li fa trasformare e vedrete che quello che vi verrà in mente adesso e le trasformazioni che metterete in atto adesso saranno molto più in linea con quella che è la vostra mission e quindi con quello che dovete fare in questa vita, e quindi avrà inevitabilmente più successo, perché il successo non ce lo abbiamo quando ci vogliamo mettere al posto di qualcun altro, cioè quando abbiamo permesso di disconnetterci dal nostro sentire, quindi non sentiamo più quella vocina che ci dice qui sì, qui no, questa cosa mi fa vibrare, questa cosa mi ammazza, e ci incaponiamo e magari no, cerchiamo di fare quello che ci dà più certezze, quello che fanno gli altri, quindi quel posto di lavoro, il posto sicuro, il fidanzato bravo che magari non mi dà le emozioni, però è affidabile, tutte quelle zone di rifugio che per voi non vanno bene, perché voi siete sì timorosi, timorosi di esprimere un certo potenziale, di farlo vedere, siete molto a vostro agio quando magari vi muovete nel sommerso perché Plutone non ama la luce, ma siete figli di Marte, quindi voi avete bisogno di emozioni, quindi avete bisogno di porvi delle sfide progressivamente, man mano che superate quelle precedenti, spostate il paletto più là. Quindi che cosa accade? Che si apre cioè c'è un guizzo della coscienza, c'è una nuova curiosità, una nuova competenza, una persona che magari arriva e vi prospetta un nuovo percorso, persone che vengono da lontano, insomma i vostri orizzonti da questa settimana, dalla luna piena in Cancro, non dico che diventino sconfinati, ma iniziano ad essere molto più aperti, e questo vuol dire che siete meno timorosi, perché quando siamo nel timore e nella paura solitamente ci chiudiamo e non facciamo entrare niente. Quindi innanzitutto ricomincia. Se anche non aveste l'università dove iscrivervi e il corso che immediatamente volete fare, anche perché con Mercurio retrogrado magari è meglio valutare un attimo, quello che inizia è la fiducia nel voler conoscere altre cose, perché vi dà la possibilità di diventare altro, ok? Quindi ad un transito dipende da come ci arriviamo. Se siete sfiniti dai transiti precedenti, da situazioni precedenti, è molto probabile che con questa luna inizierete a ripercepire semplicemente l'energia, a far rientrare quella voglia di conoscere, quella voglia di curiosità nei confronti del mondo, quella voglia di novità, quella voglia di sapere, perché non siete finiti, avete tanta strada da fare e se la fate come volete voi sarà una strada molto bella. La consapevolezza è che dovete riconnettervi alle vostre emozioni, alla vostra vocina interiore e ascoltarla, perché
sentirla, continuare a sentirla e poi fare diversamente, fare come magari vi dice un'altra persona che non sa niente della vostra intelligenza emotiva, equivale a mortificarla. Quindi è una luna di grande intelligenza emotiva, è una luna che vi risveglia interiormente. Chi inizia a sentire il risveglio adesso, chi era già a buon punto perché è riuscito a proteggersi o perché aveva un'altra età, quindi conosceva già magari le dinamiche della propria vita o avete fatto un percorso di crescita, chi è arrivato un po' più in energia, chi è arrivato meno stanco, con questa luna inizierà sicuramente delle cose. Le cose che nascono adesso diventeranno, ci sarà una selezione con questi pianeti in Capricorno, quelle valide, quelle che hanno un senso nella vostra vita, inizieranno a diventare stabili e durature dal 7 marzo, quando Saturno e poi Marte, il 24 marzo, entreranno in due segni amici, cioè prima i pesci e poi il cancro, quindi la rinascita inizia da questa settimana. Io aspetto i vostri feedback, raccontatemi che cosa vi porta, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo, vi faccio l'augurio di andare lontano anche con i viaggi, perché i viaggi credo che siano per per dei figli di Marte uno forse dei modi più belli di emozionarsi e di conoscere la vita, ma ovviamente anche l'amore, ne abbiamo già parlato con Giove in Pesci, anche l'amore per voi è un grandissimo stimolo, dovrebbe essere già arrivata nelle vostre vite. Se non si era ancora presentata l'occasione, con questa luna probabilmente vi accorgerete che l'occasione già c'era ma non l'avevate vista, quindi questa luna porta una consapevolezza e una visione diversa della vita anche rispetto ai sentimenti. Avete un cielo strepitoso, ragazzi, veramente strepitoso. Vi auguro di essere felici e di riprendervi tutto quello che è vostro. Un grande bacio e passiamo agli amici del Sagittario e dell'ascendente Sagittario. Cari amici del team Sagittario e cari amici del team Ascendente Sagittario, questa settimana con la luna piena nel segno del Cancro si completa e diventa forse più evidente, più palese quel discorso che avevamo iniziato nell'oroscopo delle settimane precedenti e nel quale vi accennavo al fatto che tutti questi pianeti in Capricorno, iniziati alla spicciolata, il 6 con Venere il 6 dicembre, poi il 10 Mercurio, poi il Sole il 21, poi la Luna nuova il 23, quindi e adesso Mercurio retrogrado dal 29, servivano a farvi capire innanzitutto anche a pagare una sorta di debiti, ragazzi, di debiti energetici, karmici, cioè di riapparare quello che avevate preso nel passato. Sono pianeti in Capricorno, Mercurio è retrogrado congiunto a Plutone in un settore che nel vostro caso fa rima con conti, debiti, questioni anche legali, insomma situazioni di riequilibratura e soprattutto, soprattutto dipende dal lavoro che fate, dal passato che avete, no? Se una persona è chiaro che ha avuto delle problematiche, delle cose insolute da sistemare e da pagare, per esempio con questi transiti è chiaro che si trova a a dover restituire qualcosa. È anche detto che se avete dato di più e qualcuno ha preso, con questi transiti vi ritorna proprio in termini di potere, di soldi, di economia, di energia, che in qualche modo si traduce, vi ritorna l'eccesso che era stato tolto, cioè sono dei transiti di grande riequilibratura. E in tutto questo, in questo discorsone di dare e avere, cioè che si estende a 360 gradi, ragazzi, non sono soltanto le cartelle esattoriali, è anche il prendere da persone o dare a persone, ok? E parlo di energia, affetto, dedizione, attenzioni economiche, disponibilità economiche, liquidi, proprio ragazzi è un discorso, è la materia, è il vostro rapporto con il dare e con l'avere. Se è squilibrato, ovviamente rispetto al passato, perché non è che mi alzo la mattina e divento squilibrata nel mio dare e avere, tutta la vita è stata
come dire, caratterizzata da tutta una serie di dinamiche che possono col tempo essere peggiorate o migliorate a seconda di quanto ci ho messo del mio o di quanto non avevo voglia di vedere, e ovviamente sono delle dinamiche molto legate alla famiglia, no? All'ambiente familiare, che non è soltanto legato ai genitori, è proprio tutto l'entourage nel quale siamo nati, vissuti e cresciuti, perché l'imprinting, la programmazione avvengono lì. Ovviamente recriminare non ha senso, perché noi, tutti noi, nasciamo in famiglie che siano perfettamente rispecchianti il karma che la nostra anima in quel momento deve assolvere. Quindi le famiglie non sono casuali, questo per chi ci crede. Chi non ci crede, evitate anche di commentare, perché se in questo canale parliamo di questo e la pensiamo così è una perdita di tempo. Quindi le famiglie, le dinamiche nelle quali magari adesso recriminate di te, però se fossi nato in un'altra famiglia così non sarebbe andata, no, semplicemente perché le famiglie non sono casuali, quindi la famiglia rispecchia proprio il livello evolutivo della tua anima rispetto, come dire, all'ultimo giorno dell'ultima vita che ha vissuto, e quindi interrompiamo, è solo un fatto di tempo, e poi ritorniamo in un posto che ci permetta di continuare a fare quelle esperienze che non avevamo finito di imparare. Poi l'evoluzione sta in chi ha una coscienza, un'intelligenza che è abbastanza, come dire, matura ad un certo punto da fermarsi, distaccarsi dagli automatismi, da quelle cose che istintivamente ripetiamo perché ce le hanno insegnate a casa, così ce le hanno insegnate e così le facciamo. C'è chi fa così tutta la vita, c'è chi fa il criceto tutta la vita, perché vuol dire che ha una coscienza che non è ancora matura per diventare adulta, quindi per interrompere, sentire l'attrito, cioè capire che quel modo di fare le cose per quest'anima non va bene, e quindi iniziare a cercare di fare diversamente, a chiedere aiuto per cercare di fare concretamente cose diverse, e quindi arrivare a spezzare la catena, che poi se siamo Goldrake la spezziamo con una vita, magari ce ne vogliono altre di più, quindi fare paragoni fra le coscienze, le evoluzioni degli altri fino a una certa, perché il tempo è soltanto una cosa di questa vita. Quindi è una cosa terrena, no? Le anime non conoscono tempo, l'importante è comprendere. Quindi, adesso ritornano dei messaggi, no? Delle esperienze, delle dinamiche legate a questo, cioè al modo di dare energia agli altri, prendere energia agli altri, al modo in cui ci appoggiamo alle situazioni, se prendiamo troppo, se prendiamo troppo poco, se non crediamo in noi stessi e quindi per farci accettare diamo fino all'ultima goccia di sangue e ci torna indietro una briciola, no? Tutte queste dinamiche disfunzionali che sono poi legate al controllo, al potere, anche il fascino, la fascinazione, visto che c'è Plutone di mezzo, che subiamo o meno rispetto alle figure di potere, no? C'è chi è ammaliato dalle figure di potere, le frequenta, ma quello è un medico, ma quello è un avvocato, ma quello è un politico, ma quello è il mago di Sandokan. Tutte queste cose qui nel Sagittario sono presenti, ne stiamo parlando per questo, e magari dietro a sto ruolo, dietro a questa, no, a tutta questa cosa pomposa, magari a volte ci lasciamo affascinare da delle figure, però la sostanza, l'etica sono poche. Quindi, visto che c'è Plutone in Capricorno, che dal 2008 sta insegnando al team Sagittario e al team ascendente Sagittario anche a scegliere meglio i propri punti di riferimento, a non farsi abbagliare dal potere o dal semplice potere, ma a cercare nei punti di riferimento e nei miti personali chi abbia da offrire anche sostanza, correttezza ed etica. Ok? In quest'ottica particolarissima, no? In questi equilibri,
Già i pianeti in Capricorno con Mercurio retrogrado riportano queste tematiche da diverse settimane, adesso la Luna piena in Cancro opposta ad essi, opposta ai pianeti in Capricorno, vi dovrebbe permettere di iniziare a capire quanto questo è dipeso dalla famiglia, dal karma familiare, e quindi quanto ingenuamente e semplicemente siete ancora figli di chi vi ha messo al mondo e nonostante magari ci sia tensione, ci sia polemica, ci sia rifiuto di certi comportamenti, poi alla fine verso gli altri fate le stesse cose, no? Ma questo capita a tutti ragazzi, cioè, adesso questa settimana tocca a voi, questo mese tocca a voi, il mese prossimo tocca a un altro, ma è il giro della vita ed è il giro dell'oroscopo, solo che è bene parlarne e non cercare di dire che siamo tutti belli, bravi e buoni, perché questo è un oroscopo evolutivo e quindi dobbiamo capire dov'è l'errore per correggerlo, ok? Ma siamo tutti sulla stessa barca, altrimenti non saremo sul pianeta Terra. E poi ci sta quello che sbaglia con l'ego di fuoco, quello che sbaglia con l'ego di terra, ma ragazzi non esistono veramente figli e figliastri, ok? Quindi questa settimana probabilmente emergono queste dinamiche. In queste dinamiche c'è anche la questione dei soldi, magari che ne so, arriva veramente la cartella esattoriale da pagare, ma possono arrivare anche delle cose molto positive da sistemare. Se uno aspettava una vecchia liquidazione, riavere dei soldi, chi attende dei pagamenti, per esempio in questa settimana può avere delle interessanti notizie che ovviamente poi si tradurranno nel giro di un mese e mezzo in liquidità. Ok? Quindi è un riapparare i conti, è un momento ovviamente di grande crescita, si innesca un corridoio energetico con questa luna del 6 gennaio che finisce il 5 febbraio con una luna piena in Leone, trigona a Giove, che sancirà il risveglio della coscienza, il risveglio di tutto, come se rinasceste veramente a nuova vita. Io vi ricordo che in tutto questo discorso di dipendenze, di potere e di economia voi state semplicemente spazzando tutte le macerie, no, del passato, e quindi è chiaro che adesso lo dovete rivivere velocemente, fare un recap, perché voi avete Giove in Ariete che chiude questo pesante ciclo iniziato nel 2011 che finisce adesso, nel 2023 voi vi lanciate in una nuova vita che vi porterà assolutamente lontano. Bisogna giusto rimboccarsi un attimo le maniche. Avete presente quando si svuota un armadio vecchio? Ecco, prima si inizia, prima si finisce e poi insomma ci si può rilassare e insomma si ha anche, no, la coscienza un po' alleggerita. Quindi è una settimana assolutamente utile, assolutamente di crescita, che vi porterà assolutamente lontano. Quindi un grandissimo in bocca al lupo, scrivetevi nei commenti, raccontatemi che cosa vi porterà questa luna opposta allo Stellium in Capricorno e dissonante a Giove in Ariete, che parla tanto di rinascita. E passiamo agli amici del Capricorno e dell'ascendente Capricorno. Cari amici del Capricorno e cari amici del team ascendente Capricorno, questa settimana c'è una luna piena in opposizione, c'è la luna piena in Cancro, è una luna piena potentissima proprio perché si forma nel segno del Cancro e porterà a galla tutta l'emotività, le emozioni, i bisogni infantili, magari repressi, perché voi insomma con le emozioni palleggiate male, e porterà a galla tutte quelle cose irrisolte della vostra emotività che magari finora non avete, non sapevate, non avevate tempo di vedere, e tornano prepotentemente, però la buona notizia è che si inaugura dal 6 gennaio, giorno della luna piena, un corridoio energetico che si concluderà il 5 febbraio con la luna piena in Leone, che sarà trigono a Giove e che quindi porterà delle grandi soddisfazioni. Quindi la presa di coscienza di abitudini sbagliate, di dinamiche sbagliate, basate proprio su di bisogni eccessivi magari, no?
basate proprio su diciamo, la non correzione di abitudini legate all'infanzia, di cose apprese dalla famiglia, perché tutti i segni zodiacali stanno lavorando su questo, no? Sulla riequilibratura fra diciamo, il passato, il karma familiare e gli adulti di cui avevamo bisogno quando eravamo piccoli e che abbiamo occasione di diventare adesso. Certo, non c'è la bacchetta magica, nel mondo degli esseri umani non ci trasformiamo come nei cartoni animati nel supereroe, però ogni volta che c'è un transito particolare, come può essere una luna piena in una zona d'ombra, no? Nel nostro lato ombra, opposta a tantissimi pianeti nel segno del Capricorno e a Mercurio retrogrado, possiamo fare i nostri passi avanti. Quindi voi state lavorando a 360 gradi sulla vostra persona dal 2008, un lavoro indefesso che ha veramente scalfito tanti eccessi, diciamo, tante idee sbagliate legate al successo, al potere, al modo di raggiungerlo, tutto quello che è accaduto, che può essere stato nel vostro caso veramente tanto impegnativo, perché Plutone sta lavorando su di voi veramente dal 2008, no? Sui vostri pianeti personali, tutto quello che è accaduto serviva proprio a raddrizzare un'idea sbagliata, scusatemi, legata al potere. Quindi voi sapete che non lo fate vedere molto, ma il lato ombra del Capricorno, dell'ascendente Capricorno, spesso può collegarsi a quegli atteggiamenti un po' arroganti per cui tutto vi è dovuto, nel senso che voi siete voi e quindi non dico che ci serva un trattamento di favore, ma è un po', no? Il bisogno di sentirsi speciali e più importanti degli altri, che può far parte delle ottave basse del Capricorno, perché è un segno saturnino legato appunto al potere delle istituzioni e che però è un potere che va incarnato. Quindi l'universo con voi non è mai particolarmente benevolo con gli scivoloni, nel senso che come sbagliate un pochino, no? Come c'è il difetto reiterato 2 o 3 volte, stang, arriva la stangata. Questo perché? Perché proprio nel disegno divino che caratterizza la vostra incarnazione, voi anime avete scelto di incarnarvi su questa terra sia col sole in Capricorno, sia per chi ha l'ascendente Capricorno, forse ancora peggio nel senso che ha ancora più responsabilità. Voi vi siete incarnati per incarnare l'ortodossia, per perfezionare, incarnare, sviluppare la regola, la responsabilità, l'affidabilità, l'ortodossia, il rigore personale, il rispetto quasi ferreo delle regole, ok? E questo spiega perché magari no, il Capricorno se ne sarà accorto, no? Sente che la mazzata, la punizione con loro non dico che sia più esemplare, però è meno blanda che per altri segni, perché vi siete presi proprio la responsabilità di lavorare sulle vostre debolezze, l'avete preso una responsabilità con l'universo, no? E con tutte le anime che sono collegate a voi, la responsabilità di cercare di fare la cosa giusta e di essere da esempio. Per questo poi all'ascendente Capricorno e al Sole in Capricorno, ma anche alla Luna in Capricorno, spesso corrispondono dei ruoli di una certa responsabilità in micro e in macro, ok? Quindi si può arrivare alle altissime cariche dello Stato, ma anche insomma a dei ruoli di responsabilità più ordinari, proprio perché fa parte della vostra mission. Quindi ora, ovviamente ci sono dei momenti della vita, delle fasi della vita più intense, dal 2008 al 2024 è la vostra fase più intensa, perché il vostro potere è stato ed è anche in questa settimana messo in discussione attraverso le debolezze e le imperfezioni, ok? Quindi quello che avete compreso dal 2008 ad oggi, di cui adesso state facendo il recap, è che
non siete intoccabili, perché è una cosa che vi dà particolarmente fastidio, no? Che gli altri si permettano di dirvi quello che dovete fare, per esempio, no? O le critiche, perché al massimo quella è una cosa che potete fare voi. Quindi questo lungo lavoro incessante di Plutone adesso in queste settimane sta subendo un recap. Ovviamente per chi capitasse per la prima volta sul mio canale, il recap più intenso probabilmente c'è stato dal 2018 a gennaio 2021, quando Saturno e poi anche Giove si sono congiunti, quindi hanno raggiunto e quindi hanno proprio stretto le maglie dell'energia, si sono congiunti a Plutone che stava lavorando silenziosamente dal 2008, quindi 2018-2021 è stato il momento più strong. Questa settimana, visto che da gennaio 2021 sono passati 2 anni, state facendo un recap, no? Quindi Mercurio retrogrado congiunto a Plutone vi fa rivivere un sacco di dinamiche del passato e vi fa vedere se le avete superate o se c'è qualcosa da aggiustare ancora. Quindi questa è la prima cosa, e questa luna piena del 6 gennaio che appunto, no, inaugura tutta una fase evolutiva che poi il 5 febbraio porterà a darvi potere, ovviamente va assecondata, perché potrebbe esserci anche il momento di ribellione, in quanto la luna piena in Cancro non solo fa vedere la vostra emotività e quindi i vostri bisogni, e se ammettete che magari ci sono degli eccessi, no, e dei comportamenti che alla fine alla base hanno un bambino ferito, c'è una grande crescita. Se lo negate, no, perché ovviamente l'orgoglio, tutte le cose dell'ego, se lo negate probabilmente potrebbero esserci dei momenti di tensione fra voi e gli altri, che poi ovviamente avranno bisogno, a seconda di quanto è lo strappo, che può essere lavorativo, sentimentale, no? Di relazione, a seconda di quanto è lo strappo, poi si andranno a ricucire le situazioni o comunque a risolverle da marzo, perché poi dal 7 marzo Saturno passerà nel segno dei pesci, vi darà dei grandi assist e quindi avrà fatto trascorrere il tempo necessario, avrà fatto succedere tutta quella serie di cose per cui voi recupererete. Quindi può succedere che abbiate il richiamo al lavoro, che quindi finisca anche una fase lavorativa perché nel tempo non avevate seminato bene. Ovviamente tutto questo è volto alla vostra rinascita, cioè il Capricorno ha un signor tema natale, ha un signor oroscopo nel 2023. Ci sono le previsioni del Capricorno nell'oroscopo 2023 sul canale di Spazio Indaco, no? Tutto però comincia da marzo e poi con un secondo strepitoso step a maggio. A marzo ci dobbiamo arrivare come? Resettando quanto più possibile da eccessi, da cose da lasciare nel 2022, no? La nostra vita, e aprirla ad un discorso evolutivo, perché state andando comunque incontro agli ultimi 2 anni di Plutone in Capricorno, e quindi quando un pianeta inizia a congiungere gli ultimi gradi del segno dà un po' il colpo di coda, nel senso che sapendo di essere alla fine, sapendo che non tornerà prima di non so quanti anni, allora cerca di andare più a fondo, ecco, mettiamola così. Quindi correzione delle dinamiche del rapporto col potere, essere integerrimi, rispettare di più gli altri, fare quella cosa complicatissima e difficilissima di mettersi al pari con le altre persone e di sapere che siamo uguali con gli stessi diritti. Questo è un esercizio molto grande, e dare a Cesare quel che è di Cesare, quindi se delle persone avanzano qualcosa o comunque torna a galla qualcosa del passato, fare quel passo indietro e ammettere una responsabilità, una cosa, vi porterà ad un grandissimo upgrade, veramente ad un grandissimo upgrade che vi darà una grande possibilità di rinascita e soddisfazione nei mesi successivi. Quindi diciamo che siamo alla fine, no, delle cose, alla fine delle situazioni complicate, e insomma questo è un momento molto evolutivo. Vi ricordo che Mercurio è retrogrado dal 29 dicembre al 18 gennaio, quindi questa fase è molto buona per risolvere il passato,
guardare queste dinamiche, diciamo, del passato, aspettate il 18 gennaio per andare, come dire, per prendere delle decisioni importanti e per esordire nel futuro. Ovviamente noi siamo nel vostro compleanno, quindi innanzitutto auguri alla prima decade e adesso siamo anche nella seconda. Vi ricordo che i 10 giorni prima del compleanno e i 10 giorni dopo del compleanno determinano un po' il trend dell'anno che verrà, dei 365 giorni che verranno, quindi cercate di stare nell'allegria, nella positività, nella pace, di praticare, no, gratitudine, abbondanza, perché ne avrete tanta, ma soprattutto se sarete in grado di accoglierla. Quindi io vi faccio un grande in bocca al lupo per questa luna sfidante. Vi faccio i miei migliori auguri di buon compleanno e passiamo agli amici dell'Acquario e dell'ascendente Acquario. Cari amici del team Acquario e cari amici del team ascendente Acquario, benvenuti a questa settimana che vede Venere entrare nel vostro segno. Quando Venere entra nel proprio segno zodiacale significa che il fascino personale aumenta, significa che l'amore bussa alla nostra porta, siamo più belli, tendiamo ad essere più seducenti. Se abbiamo avuto dei problemi di salute tendiamo a stare meglio, c'è qualcosa di molto interessante, c'è qualcosa di un'aria benefica, un'aria positiva, un'aria fortunata, vi sentite più riconnessi a voi stessi, vi sentite più gratificati, l'umore si alza, le energie si alzano, la voglia di stare fuori, di stare in mezzo alla gente, proprio il bisogno di socialità, di socievolezza aumentano. È come se uno fosse un po' in vacanza, fosse un po' in estate o in primavera, a seconda di quella che è la vostra stagione preferita. È un momento molto carino. È un momento molto carino perché poi questa Venere, oltre a congiungersi al vostro Sole o al vostro ascendente, forma degli ottimi aspetti, li formerà con Saturno, ma già nell'immediato con Giove e poi con Marte. Insomma, chi aspetta l'amore, ragazzi, chi aspetta l'amore lo vedrà arrivare alla propria porta. Qui c'è un'impennata e un cambiamento repentino dell'energia che potrebbero veramente lasciarvi basiti anche noi che vi siamo intorno, perché arrivano un sacco di novità, ma veramente c'è proprio un nuovo esordio, un presentarsi al mondo da parte vostra con delle vesti nuove, completamente rinnovate, che passano anche per qualcosa che si dice di voi, nel senso, se uno apre un negozio, io lo so, se tu apri un'attività, è una cosa che fa parte dell'esordio di quello che si dice di te, della tua reputazione, del tuo modo di comunicare al mondo, se ti laurei, se vai in un posto di lavoro nuovo, se ti fidanzi, se ti lasci, cioè ci sono molte cose che con questo Giove in Ariete somigliano davvero, con questo Giove in Ariete in ottimo aspetto a Saturno, a Venere, a Marte, cioè c'è una rivoluzione in atto strepitosa che somiglia quasi veramente a quando si ha Giove sul Sole, sull'ascendente o sulla Luna. Quindi ci sono tutta una serie di esordi e di novità veramente fortunati. Il cielo si è messo veramente all'opera per restituirvi tutto quello che avete affrontato dal 10 marzo 2020, quando Saturno, signore del karma, è entrato nel segno dell'Acquario e ha spazzato letteralmente, potando tutti i rami secchi della vostra vita, ha spazzato tutte le situazioni che non si reggevano più in piedi. Molti di voi hanno sofferto, molti di voi hanno imprecato contro Saturno, ma ragazzi, Saturno è severo ma giusto, probabilmente non piace a nessuno mentre sta facendo il suo lavoro, però a posteriori, quando si guarda a quello che alla fine quel sacrificio ha portato, non si può non ringraziarlo. È qualcosa che richiede una grande maturità, perché Saturno è anche il signore del tempo e della maturità. È una cosa che richiede
un grande disincanto, no? Una serenità, una saggezza che forse fa parte dell'età avanzata nei confronti della vita, ma che a un certo punto arriva. Quindi benedetti gli ultimi 2 mesi di Saturno in Acquario, poi vi lascerà il vostro segno come dire, definitivamente, no? E se ne riparlerà fra 28 anni. Si inaugura un ciclo adesso assolutamente positivo e costruttivo, arriva l'amore, molti di voi effettivamente potrebbero incontrare quello che è l'amore karmico. Ovviamente in questa settimana, mentre io registro il video, voi siete ancora alle prese con lo stellium in Capricorno, no? Sole, Venere che dal 2 entra nel vostro segno zodiacale, c'è stata la luna nuova in Capricorno, c'è Mercurio retrogrado, c'è Plutone, quindi state in questo momento ancora facendo i conti con l'inconscio, col passato, con la rielaborazione, no? A volte un po' sofferta delle cose del passato, ma voi vedrete che dal 2 gennaio l'aria si alleggerirà improvvisamente, quindi anche quella rielaborazione di cose fatte assumerà un senso, no? Un suo valore, perché capirete che era necessario. Con Mercurio retrogrado fino al 18 io vi indico proprio come date 18 e 21-22 gennaio come momento di rinascita effettiva, nel senso che Venere adesso il 2 questa settimana entra nel vostro segno e inizia a portarvi, no? La spicciolata, l'amore, la fortuna, la guarigione, il benessere. Però se ovviamente incontrate qualcuno, conoscete qualcuno, non cantate vittoria, non vi presentate, non esordite, non lo dite, tenetelo per voi, insomma, no? Lasciate che il seme della novità abbia l'energia per attecchire e aspettate il 18-19 gennaio, giorno in cui Mercurio retrogrado tornerà diretto, per dire: ma sai che questa persona è proprio interessante, continuo a frequentarla oppure no? Quindi avete questi giorni dal 2 al 18, sono 2 settimane abbondanti, dal 2 gennaio al 18, in cui bisogna osservare le cose che arrivano. Poi ovviamente ci saranno la luna nuova, tante altre cose interessanti, però adesso bisogna stare così in osservazione. Ovviamente non tutti gli acquario e non tutti gli ascendenti acquario arrivano al 2 gennaio esuberanti ed energici, no? E pronti ad accogliere il nuovo allo stesso modo. Quindi che cosa può accadere? Quelli che sono ancora alle prese con dei vecchi sentimenti da elaborare, perché magari c'è stata una rottura ma non riescono a dimenticare, sono magari nella sofferenza, soprattutto con questo stellium capricorniano saturnino, hanno dovuto fare i conti con la solitudine per le vacanze di Natale. Poi ci sono quelli che sono ancora in una relazione ma non ci stanno bene, e ovviamente con Saturno le cose che si reggono così per scommessa, è chiaro che sono pronte a rimanere nel passato. Ecco, per quelle persone che sono tecnicamente, no, ancora un po' nel passato o con tutti e due i piedi perché non hanno ancora definito la situazione, no? O la situazione l'hanno conclusa ma il cuore fa ancora male, allora questa Venere inizia a distillare ogni giorno gocce di benessere, gocce di amore, proprio di riequilibratura del chakra del cuore, di amore per se stessi, per cui quando Venere si congiungerà a Saturno nelle prossime settimane scatterà dentro quella consapevolezza e la capacità anche abbastanza repentina, nel giro di un mese e mezzo probabilmente, di iniziare a liberarsi di queste zavorre. Chi c'è già caduto come dire, nella liberazione, ok? Adesso con questa Venere probabilmente chi è già più pronto, chi ha il cuore meno gonfio di amarezza, è già più alleggerito, adesso ovviamente accoglie questa Venere con il
terreno più sgombro e quindi questa Venere trova maggior spazio, l'energia quindi dell'amore potrebbero farsi sentire già velocemente, tanto più che la luna piena del 6 gennaio inizia a portare su una tale energia di sensualità, di emozioni, di voglia di soddisfare tutti quei bisogni che magari i pianeti saturnini vi avevano fatto mettere da parte, e quindi lo slancio verso la novità, no? L'accogliere, un momento anche godereccio, un momento proprio di spensieratezza, un momento di abbandono, no? Un momento proprio anche di sano egoismo, no? Di molto forte, vi può far lanciare già in conoscenze e in cose, no? Diciamo in uno scambio di emozioni con altre persone. Ovviamente tutto quello che parte da questa luna piena in Cancro avrà un effetto domino, no? Vi porterà magari, no, a vivere le situazioni, ma probabilmente vi farà incontrare, come se si spalanca un vaso di Pandora, vi farà incontrare tante situazioni che magari vi fanno vibrare, e poi dal 7 marzo di tutta questa carne al fuoco rimarrà soltanto l'essenza, cioè la scelta migliore, perché poi Saturno fa partire, no? Fa stabilizzare soltanto ciò che ha il sapore della durata, ciò che deve rimanere nella vostra vita. Quindi grandi doni per il segno dell'Acquario, che ha tanto combattuto e tanto resistito in questi 3 anni, quindi grandi novità, anche grandi novità lavorative, di cui probabilmente avrete il polso nelle settimane successive, ma che si innescano con questa luna piena in Cancro. Se non state bene in un posto, anche se non avete il coraggio magari di affrancarvene, probabilmente ci penserà l'universo ad aprire per voi, grazie a Giove in Ariete, un nuovo spiraglio. Quindi un grandissimo in bocca al lupo, vi aspetto nei commenti, raccontatemi come vanno le cose, e passiamo all'ultimo segno, team pesci e ascendente pesci. Cari amici del team pesci e cari amici del team ascendente pesci, benvenuti ad una settimana che è quella dal 2 al 9 gennaio, che per voi è assolutamente strepitosa. Infatti il giorno 6 ci sarà una luna piena nel segno del Cancro, potentissima, deflagrante, che veramente segnerà un prima e dopo tra il passato, le sofferenze, l'austerity, le privazioni, le cose poco chiare, le coltellate alle spalle, no? I pettegolezzi, gli amici falsi, anche i partner plutoniani, poco attori, maschere più che persone maschere, e inizia, arrivano la fortuna, l'amore, la creatività, il successo, i soldi, insomma si inaugura la stagione che finalmente dovete avere, e non dovete avere paura di Saturno, perché Saturno è la regola. Magari a voi non sempre piacciono, ma chi riuscirà a seguire la regola concretizzerà tutte le grandi fortune che questa luna piena porterà. Quindi chi riuscirà ad essere un po' metodico, un po' regolare, rispettoso di certi diktat, no? Chi riuscirà a, non dico a creare un quotidiano, perché insomma voi siete maree, no? Maree che risentono tanto già della luna, però chi riesce ad essere presente e stabile in un certo modo, con una certa metodicità e coerenza, quindi quello che dico oggi è lo stesso di quello che dico anche domani, probabilmente imiterà degli strepitosi successi. Allora, la prima cosa, responsabilmente, ma giocate, non avete Giove, come dire, in un settore della fortuna, però questa luna è talmente interessante che io ci proverei, voi mai nella vita, soprattutto se magari in Cancro avete altri pianeti, tra cui Venere o Giove stesso. Ma vabbè, adesso la sto facendo troppo complicata, questa era una chicca per gli esperti di astrologia. Voi responsabilmente giocate questa settimana. Poi l'amore. Se ci sono delle situazioni sentimentali finite, adesso arriva, si innesca, no? Un portale, si apre un portale che vi porterà
a breve a farvi creare una realtà sentimentale, probabilmente di tutto rispetto, soprattutto perché Saturno fra meno di 2 mesi arriverà nel vostro segno, e quindi insomma le cose, il destino è alle porte, insomma quando c'è Saturno non accadono cose per caso, tanto per accadere. Quindi conoscenze, grandissima creatività. Se lavorate nella creatività, che voi insomma, siete degli artisti nati, arrivano dei contatti che poi si traducono in progetti, quindi in promesse reali e tangibili, cioè c'è veramente una grandissima fortuna. Se avete già delle relazioni d'amore preesistenti, potrebbe esserci l'upgrade, quindi la convivenza, il mettere su famiglia, la proposta di matrimonio, anche il cambiar casa. Ragazzi, tutto quello che aumenta il benessere, no? Ovviamente non sono cose che magari accadono nell'immediato, il 7 gennaio, la luna piena c'è il 6, il 7 mattina mi alzo e me l'aspetto. Si apre un corridoio energetico il giorno 6 gennaio, che tra l'altro avrà una sua prima conclusione il giorno 5 febbraio, quando ci sarà la successiva luna piena, che poi sarà il Leone, quindi si va da luna piena a luna piena, e poi lì ne inizierà un'altra che terminerà proprio nei primi giorni di marzo e che accoglierà, cioè avverrà in concomitanza con Saturno nel segno dei Pesci, quindi è una grande e strepitosa situazione. Quindi abbiamo detto fortuna, figli, se volete, questo è un buon momento per mettere al mondo dei figli, se ci stavate pensando. È una luna in Cancro, è una luna che vi farà sentire fortemente il bisogno di procreare, di mettere nel mondo le vostre creature. Se avete già dei figli è un momento molto fortunato per loro, quindi anche per loro a seconda dell'età che avete, a seconda dell'età che hanno loro, ci sono successi, soddisfazioni, primi amori, grandi amori, matrimoni, genitori diventano genitori loro, quindi è tutta una catena, la catena della vita che si snocciola e che vi porta tante belle novità. Ripeto, la fortuna, osate la fortuna, è un momento molto importante anche per il rapporto che voi avete con la fortuna, perché vi ridà la fiducia nella vita se negli ultimi tempi le cose si erano fatte così amare, così stressanti e magari l'entourage intorno a voi vi aveva deluso, tanto da pensare di non essere nati sotto una cattiva stella, ma comunque che le cose non vi girassero a favore. Continua nel frattempo la selezione, quindi voi abbiate un grandissimo amor proprio e pensate a voi stessi e ai vostri bisogni. Continua nel frattempo quella selezione di cui abbiamo parlato nelle settimane precedenti, che vi suggerisce di entrare nel 2023 e di procedere nel 2023 facendo una grandissima selezione delle persone, diciamo degli amici, dei colleghi, del vostro team, anche dei sottoposti, no? Perché se voi siete il capo del personale, il team leader, o se voi siete un libero professionista, scusate, trollato tutto, e avete una segretaria che non vi convince, siete in un ufficio dove ci sono cose che non vi convincono, con Mercurio retrogrado potrebbe essere giunto il momento di una riflessione per rendersi conto se c'è qualcuno che può ancora soddisfare, no? Insomma essere degno di frequentarvi, o se è il caso di sostituire. Ovviamente se nell'eccesso siete voi, perché può succedere, no? Non siamo perfetti e siamo, no, nel mondo della materia, quindi gli altri volendo ci fanno anche da specchio. Se gli eccessi sono i vostri, perché c'è un'insoddisfazione, quindi le scorrettezze, visto che parliamo di Mercurio retrogrado in Capricorno congiunto a Plutone, se le scorrettezze sono le vostre, potrebbe venire dal team, dagli amici, dai colleghi, un'insoddisfazione, un richiamo e una tensione, insomma, no? Oppure un essere messi un po' in isolamento, no? Sentirsi un po' non ghettizzati, ma comunque non apprezzati, mettiamola così.
Ovviamente se accade questo va valutate quali sono le responsabilità vostre, se non siete apprezzati perché in quel posto è giunta l'ora che voi insomma salutiate, perché a volte l'universo fa anche così, quando in una determinata situazione, in un determinato lavoro noi ci stiamo proprio male, se le cose si mettono male non è perché in realtà noi non siamo adeguati, è perché quel posto non è il nostro, non ci vuole più e quindi l'universo attraverso l'energia e attraverso le dinamiche farà di tutto per farci capire che dobbiamo, cioè ci mette alla porta. Quindi questo è un transito con Mercurio retrogrado congiunto a Plutone, è un transito altamente evolutivo. Dobbiamo capire se noi abbiamo delle reali mancanze o se ciò che ci sta rigettando via è uno strumento dell'universo per capire che per noi c'è altro. Se non lo facciamo adesso, tanto ci penserà Saturno, però avremmo perso altro tempo. Dico questo di Saturno perché Saturno è il signore del karma e del destino, quindi se io mi incaponisco e voglio per esempio continuare a rimanere in una relazione, in un gruppo che non mi vuole, con cui non vibro, con cui non ho niente da spartire, ma magari ho solo bisogno, ho solo paura di rimanere da sola, non voglio licenziarmi perché ho paura di rimanere senza lavoro con i tempi che corrono, non voglio lasciare una persona perché non l'amo più, non ci vado d'accordo, ma alla fine non è tutto fuori, non c'è il carnevale di Rio, se per voi c'è altro, Saturno poi quando passerà la interromperà. Quindi fate questa disamina, approfittate di Mercurio retrogrado per fare questa disamina, per prendervi le vostre responsabilità e però comunicate le vostre decisioni sempre dopo il 18 gennaio perché finché Mercurio è retrogrado l'universo dice che non è ancora tempo di non sappiamo ancora tutto, la visione non è ancora completa, quindi faremo un'incompiuta se ci muovessimo verso il futuro in quel momento, quindi non si esordisce mai, almeno non fino al 18 gennaio, quindi ragazzi io mi raccomando, approfittate di questa luna in cancro che è assolutamente strepitosa, godetevi tutte le novità che stanno arrivando, fatemele sapere nei commenti e io vi ringrazio perché siamo arrivati alla fine del video e siete ancora qui e insieme a me. Vi ringrazio, vi ricordo di iscrivervi al canale, ormai sono senza voce, di iscrivervi al canale e di attivare la campanella, grazie a tutti quelli che lo sostengono, grazie a tutte le persone che hanno scaricato l'ebook, io vi mando un bacio immenso, buona Befana, buon oroscopo dell'Epifania e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!